strano uomo avevo io, con gli occhi dolci quanto basta per farmi dire sempre sono ancora tua. E mi mancava il terreno quando si addormentava sul mio seno e lo scaldavo al fuoco umano della gelosia. Che strano uomo avevo io, mi teneva sotto braccio e se cercavo di essere seria, per lui ero solo un pagliaccio. A letto mi diceva sempre, non vali che un po' più di niente. Io mi vestivo di ricordi per affrontare il presente e ripensavo ai primi tempi, quando ero innocente, a quando avevo nei capelli la luce rossa dei coralli, quando ambiziosa come nessuna mi specchiavo nella luna e l'obbligavo a dirmi sempre sei bellissima, sei bellissima. Accecato d'amore mi stava a guardare. Sei bellissima, sei bellissima. Na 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 Se pesco che un giorno ha detto il tempo è un gran dottore, lo lega a un sasso stretto stretto e poi lo butto in fondo al mare. Sono passati buoni buoni un paio d'anni e di stagioni, ho avuto un paio di avventure, niente di particolare, ma io uscivo a cercarti nelle strade, fra la gente, mi sembrava di voltarmi all'improvviso e vederti nuovamente, e mi sembra di sentire ancora sei bellissima, sei bellissima. Accecato d'amore mi stava a guardare. Sei bellissima, sei bellissima. Na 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 na. Sei bellissima, sei bellissima. Na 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 Siamo talmente belle che abbiamo iniziato gennaio 2024 con altri 7 femminicidi. Io non so se sono numeri che qualcuno deve dire basta, che deve intervenire, deve investire, deve cercare di dare dei messaggi, specialmente alle persone. Io non parlerei di uomini e donne, io direi di dare dei messaggi alle persone, alla comunità, perché veramente così non riusciamo ad andare avanti, perché poi questi messaggi devastanti che abbiamo sentito anche questi giorni, questo uomo trovato mezzo nudo a Paderno del Grappa
in una situazione che io non vorrei neanche discutere perché mi fa talmente male, sono talmente schifata che penso che anche parlarne non va bene, ma bisogna, però ne parliamo con addetti ai lavori che sanno, non col politicante o quello che si inventa chissà cosa, ma persone che hanno studiato, che sanno di cosa parliamo. Allora vi presento subito, abbiamo in presenza l'avvocato Danilo Riponti, docente di criminologia, grazie avvocato Riponti, veramente grazie, però abbiamo anche un politico, abbiamo il professor Arturo Lorenzoni, consiglio regionale gruppo misto, ma anche un docente, perciò una persona per bene, una persona che sa anche porsi, perché abbiamo bisogno anche un po' di etica, che forse molti politici l'hanno persa perché non sono politici, sono politicanti, e questo dà molto fastidio perché siamo noi che li paghiamo, siamo noi che li vediamo, ma abbiamo votato quello, ma stiamo scherzando, perché bisogna anche cominciare a sveglia Veneti a fare questo. Allora, avvocato Riponti, allora grazie anche al professor Lorenzoni, professore. Cosa ci dice? Questi messaggi devastanti che stanno arrivando alla società, a questa società anche che sta invecchiando, ma abbiamo anche dei giovani, ecco, i giovani che veramente devono avere dei buoni esempi, dei bravi educatori, che può essere anche la società, ma dovrebbe essere anche la politica. Prego, avvocato Riponti. Femminicidio, la violenza di genere in generale, è un fenomeno drammatico di questi tempi. È un fenomeno di una gravità veramente inusitata, che si è amplificato in questi ultimi anni, complici diversi fattori sui quali dopo mi piacerebbe spendere qualche parola. Fatto sta che oggi ci troviamo con una grande, terribile emergenza. Non è un fatto di per sé nuovo, perché se voi ci pensate bene, la violenza contro le donne ha radici abbastanza lontane. Quando agli albori dell'età moderna una donna si ribellava a quelli che erano i cliché sociali e culturali dell'epoca e voleva vivere non tanto con ribellione quanto con libertà la sua vita, la bruciavano come strega, perché questa è la realtà. Però il fatto aveva radici, connotati e contorni diversi da quello che poi si è sviluppato e si è manifestato tragicamente oggi. E si manifesta poi oltretutto in termini abbastanza globali, perché notate bene che la violenza contro le donne non ha confini. Si sviluppa sia nelle società cosiddette moderne occidentali quanto nelle società cosiddette tradizionali. Si collega quindi a delle pulsioni profonde che devono essere lette con strumenti scientifici e con strumenti anche, direi, politici con la P maiuscola, di politica criminale, di politica normativa, illuminati. Perché altrimenti si fa un can-can che rischia di fare quasi un risultato peggiore di quello che ci si auspica e purtroppo anche da un punto di vista normativo dobbiamo avere il coraggio di affrontare questo problema con visione profonda dei problemi, perché le legislazioni delle emergenze in cui si rattoppano con norme magari utili, magari proficue nel contesto immediato, ma non si risolvono i problemi di tipo generale, che sono tanti e sono profondi. Perché vi dicevo che, secondo me, una mia lettura di questi fatti, gli anni recenti sono stati molto critici. Anzitutto devo rilevare nella società civile, ma anche nell'ordinamento giuridico, il fatto che c'è una grande trascuratezza nei confronti delle vittime. Tutto il nostro sistema giuridico è imperniato sulla figura del reo, sulla sanzione da dare al reo, sulla risocializzazione da dare al reo, ma delle vittime ci si preoccupa poco. La vittima, nello scenario psicologico complessivo di questi fatti, è vista con disagio, è vista come un soggetto perdente, come un soggetto che non merita particolari attenzioni da parte dell'ordinamento giuridico e dell'ordinamento giudiziario. Dovrebbe essere il contrario, perché tutto il sistema dovrebbe nascere proprio per tutelare le vittime e garantire a loro stesse protezione, riparazione, risarcimento. Parentesi, ed anche la comunità, la società qualche volta,
qualcuno dice se l'è voluta, se l'è cercata. Ah, sì. Invece di capire, come dice lei, perché ha fatto questo, ci sarà stato pure un motivo, può succedere, si incolpa, dopo che ha subito diventa anche colpevole. Lei dice un'assoluta verità. La dottrina vittimologica, esiste una scienza che studia questo, si chiama vittimologia. È il lato dalla parte della vittima della criminologia. Una scienza di straordinario interesse, ma in Italia calcolata, considerata assai poco. La vittimologia rileva proprio questa vittimizzazione secondaria. Dopo il reato e quindi la vittimizzazione da reato, tutti questi strascichi, abbiamo purtroppo il fenomeno dei social, che è un fenomeno terribile sotto questo profilo. Io dico, dobbiamo essere aperti tutti verso la nuova società digitale, ma attenzione, attenzione. Lo stesso Sam Altman qualche giorno fa a Davos, l'inventore dell'intelligenza artificiale generativa, ha detto potenzialità infinite, ma dobbiamo dare regole, perché altrimenti perdiamo il controllo. Attenzione, può diventare anche pericolosa se non è gestita bene. I social in questo momento, per uno studioso di criminologia, sono un laboratorio infernale, perché i fenomeni di revenge porn, di hate speech, le istigazioni all'odio, sono un qualche cosa di incredibile, di massacrante, e le vittime ne pagano spesso le conseguenze. È una situazione estremamente delicata ed estremamente grave. Noi pensiamo ad educare i nostri giovani. La prima fondamentale educazione di questi giovani è l'educazione alla relazionarsi anche con questi strumenti, perché si fanno dei danni impressionanti. Allora sentiamo come commenta il professor Lorenzoni, il professor Arturo Lorenzoni. Cosa dice? Ecco queste parole dell'avvocato Riponti che dovrebbero far riflettere la politica. Abbiamo bisogno di politici illuminati, abbiamo bisogno di investire in queste strutture che mancano, perché cosa me ne faccio della panchina se poi non ho il dopo panchina come donna? Dove vado? Chi mi aiuta? Chi mi supporta? Prego, professore. Buongiorno Mirella e buongiorno a tutti gli ascoltatori, grazie dell'invito. Sì, io credo... Condivido quanto è stato detto sull'emergenza che stiamo vivendo, però ecco, io voglio richiamare una cosa che a me colpisce moltissimo. Il reato di stupro è un reato contro la persona solo dal 1996. Fino al 1996 era un reato, che faceva riferimento al codice Rocco, al codice fascista, contro la morale pubblica. Quindi i diritti della donna solo nel 1996 sono stati riconosciuti in caso di stupro. Questa è una cosa che a me sconvolge, perché mi fa capire come l'idea stessa della dignità delle persone è ancora, voglio dire, in costruzione. Per cui ecco, quando vediamo alcuni atteggiamenti, la colpevolizzazione delle vittime, queste cose qui, nascono in una cultura che era veramente becera dal mio punto di vista. In questo senso, ecco, credo che dobbiamo fare molta strada e, come diceva, il processo di imparare a gestire le nostre emozioni. Io non sono un criminologo, quindi non so entrare nell'aspetto giuridico, nell'aspetto penale, però nell'aspetto sociale credo sia importantissimo aiutare ciascuno di noi, non solo i ragazzi, perché purtroppo questi fenomeni qui vengono fuori anche tra persone adulte, tra persone anche mature, e quindi è proprio l'incapacità di gestire le nostre emozioni. In questo senso i social senz'altro sono degli amplificatori pazzeschi delle emozioni e consentono di elaborare individualmente la relazione anche malata con altri, in modo che può diventare estremamente pericoloso. Per cui ecco, io credo che dobbiamo tornare veramente a vivere le nostre relazioni in modo più diretto, in modo più umano, perché io vedo che manca un'umanità. Mirella, lei diceva la politica è l'espressione delle persone, sono le persone che scelgono i loro rappresentanti, e qui io credo che i politici non sono né peggiori né migliori delle persone che li votano. Sta a noi individuare chi possa rappresentare la nostra sensibilità, i nostri desideri, i nostri obiettivi. Oddio, lei sa come la penso, professor Lorenzoni, con questi listini bloccati non è che siamo tanto felici di andare
al voto, perché questa è la verità, ma anche a livello locale. Mi scusi professor Lorenzoni, è inutile che io voti una persona e poi il sindaco si prende un assessore che non è stato neanche eletto perché ha la possibilità di farlo. Allora facciamo a meno di fare la lista, facciamo solo il sindaco e abbiamo risolto il problema, perché poi è questo che vediamo, perché ci dicono mettiamoci in gioco, ma il cittadino si mette in gioco quando va a votare, perché sceglie. E vedo che se il sindaco semina bene viene rieletto, anzi proprio è apprezzato. Se il sindaco non semina bene lo mandano a casa, cioè c'è il buon senso, però dopo è lasciato solo questo cittadino, non ha parole. Sono stati tolti anche questi comitati di quartiere che erano fondamentali, dove tu potevi far ascoltare la tua voce, potevi essere anche contrario a le decisioni che si prendeva a livello di giunta, e sono stati eliminati perché? Perché davano la voce al popolo. Il popolo non deve avere voce, un po' alla volta ce la stanno togliendo. Cosa dice avvocato Riponti? Dico che la dimensione sociale ed educativa è fondamentale su 1000 tematiche e su questa in particolare. Io credo che uno dei fattori scatenanti questa incredibile recrudescenza di violenza di genere è legato proprio a carenze di tipo educativo. Pensiamo a quanto tempo dedichiamo ai nostri figli, pensiamo agli istituti scolastici e di formazione, che tipo di investimento fanno sui nostri figli, che tipo di relazioni maturano. Pensiamo al fatto che i momenti di aggregazione che una volta c'erano, faccio un parallelismo magari un po' controtendenza, pensiamo agli oratori, pensiamo a quelle strutture scolastiche e sportive in cui si andava a condividere. Adesso tutto è trasferito, gran parte di questa dimensione sociale è trasferita, come diceva anche il professore, su una realtà digitale virtuale, ma l'uomo è anche fisicità. L'uomo ha bisogno di relazioni interpersonali che non siano soltanto mediate dall'informatica. Abbiamo Rinaldo da Venezia, se non mi cade la linea. Vai Rinaldo. Ciao Mirella. Ciao. E benvenuto ai tuoi ospiti. Ti dico Mirella che non siamo tanti lontani, perché qua in Italia, va bene, finalmente 50 anni fa, che c'era il delitto d'onore, le cose non mi cerca. Pensa 50 anni fa, non c'è 3.000 anni fa, che la donna è sempre stata maltrattata. E le cose non mi cerca, anche per lo stupro, come che dice l'assessore. Secondo il mio punto di vista, se ne fa chi fa gli stupri vergognosi è la castrazione con la punturetta, quindi non fa più del male a nessuno. E purtroppo pene non esiste, perché qui che ha fatto sti atti anche contro i bambini, quindi da lì a Coppai, si fuori tutti quanti. Dobbiamo da vergognarsi che non facciamo le leggi. I politici, adesso che c'è elezione, gli viene fuori e ti promette quello che ti vuole, basta che ti voti i paroli. E invece bisogna risolvere, ti risolvi i problemi della gente, giorno per giorno. I politici si ricordano degli elettori solo quando che c'è votazione, o se no per farsi vedere bei ori, che ne sia anche tanti dovrai, però il mondo non va avanti così. Mi ho 80 anni, è il periodo più brutto della mia vita sto qua, me ne ho 80 anni, va bene, me ne ho passati tutti i colori, perché ho fatto di tutto, non mi sono tutti, e ora cosa ne mi cerca? I figli erano più buoni una volta, adesso vi permettiamo questi social, queste robe, ma cosa è? Ma se vive su più del grande fratello, si sveglia a mezzogiorno la mattina che delle volte giro, cosa vi insegniamo i figli? Non vediamo un buon esempio, e la politica neanche, perché la politica dei giovani non gli interessa niente. Adesso che basta Rinaldo, se no non ce la faccio, dai, non tirarla lunga. Abbiamo sentito le riflessioni di Rinaldo che sono sempre molto chiare naturalmente. Ecco, quello che fa impressione è sentire questi nostri diversamente giovani che stanno vivendo male, ecco questo mi fa male, stanno vivendo male per i messaggi, per la solitudine, anche molti per pochi soldi. Io oggi ho il Banco Solidale, perciò sapete di cosa
parlo naturalmente, ma soprattutto, professor Lorenzoni, ecco, questi messaggi che non arrivano, questa politica anche in questo periodo, sentiamo parlare di piste da bob, del ponte di Messina, adesso di autonomia, sembra che domani arrivi l'autonomia, invece bisognerebbe spiegare molto bene, sì è un passo in avanti, ma forse anche un passetto più che un passo, però per molti politici è determinante, perché tra poco ci saranno le votazioni, perciò far vedere sempre che la medaglia ha solo una faccia e non l'altra, a questo popolo veneto del Mi Novo Combatta diventa anche facile, perché sanno dove vanno a parare. Cosa dice, professore? Invece la politica dovrebbe occuparsi anche di questi, sono temi veramente delicati che hanno bisogno di risposte, non è che possiamo aspettare chissà cosa. Prego. No, ha perfettamente ragione, la politica dovrebbe prioritariamente occuparsi di queste cose. Però le porto un esempio di questi giorni, il sindaco di Rieti, che in seduta del Consiglio Comunale ha avuto delle parole veramente oscene nei confronti delle donne, nei confronti del rapporto con le donne. Per me questo è veramente la debolezza, che un po' alla volta abbiamo costruito anche un linguaggio che consente diciamo così, degli atteggiamenti che sono sessisti, che sono violenti anche, a prescindere anche dalla questione sessuale. Ma serve andare a Rieti anche in Consiglio regionale del Veneto, li abbiamo sentiti e visti, Volevo giocare in un campo neutro per giochi anche in campo nostro che vale la pena, avvocato, non mettiamo la polvere sotto il tappeto, ce li abbiamo in casa qui anche noi. No, prego. Lo dice a me, che mi sembrava più elegante. Io non sono elegante questa mattina. Però sono tutti esempi che sono molto significativi secondo me, perché nel momento in cui io accetto un linguaggio che è violento di fatto e che legittima atteggiamenti che non sono diciamo così giocosi, che non sono scherzi, non c'è lo scherzo quando c'è la dignità delle persone, e questo un po' alla volta legittima atteggiamenti che sono sempre più diciamo così capaci di aggredire, e poi c'è sempre la persona che si ritiene diciamo così legittimata ad usare anche la violenza, e questo a tutti i livelli. Guardi che le guerre che stiamo vivendo in questo momento sono solo, diciamo così, l'aver portato su un livello di relazione tra paesi, questo livello di relazione tra le persone che accetta la violenza come una delle dimensioni. Secondo me non dobbiamo accettare la violenza a nessun livello. A livello delle relazioni tra i ragazzi, nello sport, anche negli stadi, quello che è successo a Udine. Ma guardi che sono delle cose queste, permettersi di insultare una persona, tra l'altro un campione incredibile che fa vincere le squadre, e insultarlo solo perché viene da un paese diverso e il colore della sua pelle è diverso da quello dei tifosi. Queste sono tutte cose che legittimano un atteggiamento sempre più violento, e su questo dobbiamo essere veramente fermi e rigettare. Secondo me deve esserci una condanna unanime anche degli episodi più piccoli, perché non siamo forti abbastanza nel dire no a una violenza verbale, ad una violenza anche che qualche volta cerca di nascondersi dietro l'episodio scherzoso. No, non si scherza su queste cose. Guardi. Professor Lorenzoni, io penso di essere una delle poche che ha avuto il coraggio di dire che vivo in un territorio razzista, quando veramente ci sono stati quei fatti con le campionesse, non faccio nomi per rispetto di queste donne che sono state prese di mira solo per il colore della pelle, nonostante siano campionesse, nel silenzio totale. Anzi, alcune donne addirittura hanno supportato questi insulti. Ma cosa vuole? Ma chi crede di essere? Ma alla fine capisce che adesso, e qua chiedo anche all'avvocato Riponti, io mi faccio una domanda, siccome non sono elegante, sono sportiva anche questa mattina come mi vedete, ma forse non è anche un po' colpa nostra che non riusciamo, nonostante questi passi da gigante che abbiamo fatto per crescere, per cercare di dare dei messaggi veramente importanti, di rimboccarci le maniche, creando anche associazioni importanti, che i conti non tornano. Non tornano perché se siamo così tante ci abbiamo messo la faccia e questi sono i risultati che abbiamo, c'è qualcosa che non va o sbaglio? Sono totalmente d'accordo. La cultura della persona, dei diritti della persona, che si riverbera poi anche nella tutela delle vittime, è la materia fondamentale che dobbiamo ricominciare a praticare.
Dobbiamo ricominciare, se vogliamo avere uno scenario di visione, dai più giovani, ma dai più giovani, siano essi maschi o siano le stesse femmine, perché maschi e femmine, purtroppo, oggi come oggi, educati in maniera forse non adeguata, si lasciano andare a fatti, per esempio, di bullismo, che sono antesignani, sono dei comportamenti spia. E guardate che il bullismo c'è anche nella versione femminile. L'abbiamo visto ieri le ragazzine che hanno preso a calci questa ragazza. Fermo avvocato, se no mi cade la linea e sa come funziona. Abbiamo Antonio da Padova che già ieri hanno intasato il centralino e è andato in tilt. Eccolo qua, caduto, vediamo se lo riprendiamo. Prego avvocato. E quindi dicevo, dobbiamo rieducare la cultura dei diritti della persona. Abbiamo perso questo straordinario valore della nostra civiltà vissuta per secoli e secoli e purtroppo stiamo tagliando le radici, ecco, di una crescita ulteriore in questa direzione. La stessa pandemia, lancio un tema di cui anche avevamo discusso in altra occasione, ha creato grandi disagi, grandi disturbi. Adesso noi l'abbiamo scavalcata dal punto di vista sanitario e l'abbiamo voluta dimenticare anche da un punto di vista sociale. Ma invece molti stress, molti disturbi, soprattutto nella fascia giovanile, adolescenziale, sono dei dati di fatto che, se non adeguatamente curati da un punto di vista terapeutico, si sfogano in comportamenti aggressivi, in comportamenti violenti, che sono giustamente bilaterali. Non dobbiamo fossilizzarci, se vogliamo risolvere il problema dobbiamo affrontarlo in tutta la sua proiezione. Ed è fondamentale che noi abbiamo il coraggio di affrontarlo partendo dalle classi giovanili, perché dopo, se volete, possiamo anche discutere sugli strumenti giudiziari. Ci sono state 3 leggi molto importanti dal 2013, la legge sul femminicidio, 2019 primo codice rosso, 2023 codice rosso rafforzato. Però sono leggi importanti per tamponare, ma la legislazione dell'emergenza, quella promossa proprio sull'impeto di situazioni sociali gravi, non risolve i problemi a lunga scadenza. Dobbiamo lavorare su più fronti. Allora Livio, Padova, Antonio, scusami, ma vedete come funzionano i centralini? Prova a riprovare, vai Livio. Mirella, ciao. Ciao. Un saluto ai tuoi ospiti. Dunque, io volevo ritornare sul discorso dell'autonomia. Sarebbe una cosa opportuna, giusta anche, che venisse illustrato ai cittadini da parte anche da parte, non so, del professor Lorenzoni, è una proposta che gli faccio, di spiegare esattamente in che cosa consiste, quale sarà l'iter parlamentare e cosa dobbiamo aspettarci, perché tanti cittadini sentono parlare di questa autonomia ma non sanno di che cosa si tratta. Grande Livio, grande Livio. Ecco, io volevo fare questa proposta e sentire un parere dei tuoi ospiti. Vi ringrazio. Vedete che è importante dare la voce al popolo e confrontarsi, perché il popolo è in confusione sempre, nel fine vita, nei referendum, perché non viene spiegato niente, nei vaccini. Devo invitare i luminari per spiegare bene cosa può succedere se non leggi bene o se vai da solo su internet e leggi quello che riesci a leggere perché non sei competente, il passaparola dell'amico. Il professor Lorenzoni, vede, quello che ha detto Livio è giusto, perché se io adesso esco e chiedo ai cittadini cos'è l'autonomia, cosa arriverà, cosa è stato deciso di fare, non lo sanno. Non lo sanno. Pochissimi, se non qualche ha detto i lavori, poi sono convinta che sono in confusione anche i politici. Prego, professor Lorenzoni, poi andiamo in pubblicità. No, signor Livio ha detto delle cose giustissime, io sono d'accordo. Questo processo di riforma non è assolutamente chiaro e io andrei molto cauto nel chiamarlo un risultato storico, nel senso che il governo di Giorgia Meloni non ha proprio la stessa idea di autonomia del presidente Zaia, è un po' diverso. E la mia impressione è che stanno guidando questo processo verso un binario morto, un binario che formalmente riconosce un'autonomia, ma nella sostanza non avendo
definito quelli che sono i livelli essenziali delle prestazioni, ricordiamo che l'Italia è un paese unico. Fermo professore, che spieghiamo, sono i LEP. Quando sentite LEP, che non sapete neanche perché non è che spiegano, sono quello che ha spiegato il professor Lorenzoni, perché spieghiamo bene stamattina. Prego professore. No, grazie Mirella, ha ragione. Cioè, la nostra Costituzione dice tutti i cittadini italiani devono avere gli stessi diritti nelle materie fondamentali, per cui lo stesso livello di prestazione nella sanità, nella scuola, e in tutte le cose, diciamo così, i nostri diritti fondamentali. È chiaro che un processo di autonomia non deve andare a cozzare contro i diritti di tutte le persone, e quindi dobbiamo prima stabilire quali sono questi livelli essenziali, no? Per cui il processo a Roma da quel punto di vista è piuttosto complicato, quindi non ci sarà nessuna misura concreta prima di aver definito questi livelli essenziali delle prestazioni. In questo senso, ecco, io vedo piuttosto lungo il processo che porterà ad una reale autonomia. E poi io devo dire la verità, io ho delle perplessità su alcune materie, parlo della materia energia per esempio, che conosco bene. Dare un'autonomia da questo punto di vista alle regioni significa avere una dimensione nella gestione della tematica troppo piccola, troppo locale. Oggi l'energia deve essere gestita prevalentemente a livello europeo, addirittura neanche nazionale. E quindi in questo senso, ecco, io credo che sia necessaria della cautela. Un altro ambito è quello, per esempio, dell'educazione, della scuola e dell'università. L'università si confronta a livello internazionale, deve essere forte, ci deve essere veramente un coordinamento centrale importante. Quindi ecco, andare a definire i confini tra quello che viene deciso a livello nazionale e quello che viene deciso a livello regionale è un processo, diciamo così, molto delicato, e non può essere lasciato ad un approccio ideologico, paroni a casa nostra. Certo, paroni a casa nostra, ma dobbiamo vederci all'interno di una comunità che non è più neanche quella italiana, è quella europea. In questo senso, ecco, io sono d'accordissimo su una maggiore autonomia, ma senza perdere di vista che facciamo parte di una comunità molto grande. Pensate alla politica internazionale, voglio dire, la difesa, ma come possiamo pensare che non ci debba essere un coordinamento non solo nazionale ma addirittura europeo? Grazie professore, perché abbiamo Maurizio Dari in linea. Vai Maurizio. Ciao Mirella, e saluto i tuoi ospiti presenti. Allora, io vorrei allacciarmi al discorso del razzismo che ha detto prima il dottor Lorenzoni. Allora, dottor Lorenzoni, se non mi sbaglio, tanti anni fa i nostri vecchi, quando andavano in America, sono stati trattati peggio degli appestati. Quindi praticamente andavano lì i nostri per trovare lavoro e sono stati trattati peggio delle bestie, oppure peggio dei profughi che vengono qua, che partono dall'Africa e vengono qua. Allora, io dico, ci sono tantissime situazioni che si creano per dare contro a una persona. Io per esempio ho subito del razzismo da parte di italiani, comunque questo è un altro discorso, chiedo scusa se ho detto questo, però le faccio capire che per trovare lavoro ho subito del razzismo e questo poche persone non lo sanno. Comunque lasciamo perdere, è un altro discorso. Comunque, per carità, lei parlava del giocatore, il portiere del Milan, Maignan, che ha subito quel discorso, del razzismo per il colore laziale, eccetera. Però diciamo, qual è il peggio razzismo che ci possa essere? Il razzismo è in tante varie forme, dottor Lorenzoni, è in tante varie forme. Razziale, che uno più ricco tratta male quello povero, anche quello è razzismo. Cioè, cerchiamo di capire bene la parola razzismo, che cosa vuol dire. Si trasforma in tante varie sfaccettature. Ecco, con questo
Io vi saluto, vi ringrazio, attendo una risposta dal dottor Grazie Lorenzoni. Maurizio, allora sentiamo prima l'avvocato Riponti perché devo andare anche in pubblicità, allora e poi sentiamo anche il professor Lorenzoni in merito di dare la risposta a Maurizio. Ecco, questo Maurizio che dice bisogna capire cos'è il razzismo e ci sono tante forme di razzismo. Due cose sull'intervento di Livio. Ha parlato molto Livio e opportunamente di comunicazione dei media, di come divulgano o non divulgano adeguatamente le notizie. Questo è un tema di enorme interesse. Io ci sto studiando da molti anni perché il criterio attraverso cui viene somministrata l'informazione, viene gestita la comunicazione alla società civile è un tema cruciale. E giustamente Mirella, bisogna essere liberi, informati, ben documentati scientificamente e giuridicamente, oltre che dal punto di vista delle scienze specifiche, e le comunicazioni spot, le comunicazioni slogan non vanno mai bene, sono pericolose e sotto questo profilo do pienamente ragione a Livio, bisogna capire bene le cose ed è una grande responsabilità sociale dei media. Dovrebbe spiegarle però, altro che, non altro dirle, che, bisogna spiegarle. proprio voi siete veramente dei protagonisti secondo me di questa società contemporanea. Fermo avvocato perché c'è Antonio da Padova, se no mi cade la linea anche stamattina, vai Antonio. Sì, pronto, buongiorno Mirella. Ciao, scusami, sai Antonio, ma sai col No, centralino come funziona, no, vai. non c'è niente, non sento da scusarsi perché il programma è quello che è molto interessante. Grazie. E quindi ci sono tanti che chiamano perché logicamente io vorrei parlare dell'antisemitismo, una questione diciamo che va avanti da anni, ma in questo momento forse ci sentiamo un po' tutti antisemiti. Il discorso io non è che ce l'ho contro gli ebrei, io sono contro la guerra che si sta svolgendo in Medio Oriente. E quando dico che sono contro questi bombardamenti, io non sono antisemita. Ma per quale motivo che un giornalista in Italia, tutto quello che si oppone alla guerra è antisemita? Io mi vergogno di questo sistema di informazioni. Io non ce l'ho contro non sono contro gli ebrei. Io sono contro perché sono già morti 24.000 civili e più di 10.000 bambini. E se io dico questo, io non è che lo dico perché sono contro gli israeliani. Io purtroppo sono contro la politica che praticamente questo qua sta diventando una pulizia etnica. Più palestinesi uccidi e più spazio crei per gli israeliani, perché logicamente Israele sta invadendo sempre più il territorio della Palestina. Con questo dico ancora, non sono antisemita, anzi io sono per la pace. Buongiorno e grazie. Grazie a te Antonio, ho sentito anche le riflessioni di Antonio, poi risponderemo, non solo abbiamo risposto a Livio, ma risponderemo anche a Maurizio Dare, sì. Però adesso dobbiamo andare in pubblicità. Allora adesso l'avvocato Danilo Riponte, docente di criminologia, risponderà anche il nostro Maurizio Dare, ma anche a Livio e a qualcun altro. Prego professore, prego avvocato. Maurizio ha parlato di razzismo, poi ha parlato, e il tema è speculare, della discriminazione. È verissimo che ci sono forme di razzismo non legate all'etnia e al colore della pelle, ci sono forme di discriminazione in senso più ampio che si collegano ad altri fattori. Però tutte vanno combattute, questo è il concetto fondamentale. Bisogna combattere, avere il coraggio di dire la persona ha dei diritti, la discriminazione, qualsiasi sia la matrice, va combattuta con gli strumenti della legge, con gli strumenti della civiltà. E per quanto riguarda il tema della pace, sono assolutamente d'accordo, sono peraltro di una opinione particolare che non ho sentito citare tante volte. Io dico, in queste manifestazioni doverose per la tutela di quei poveri civili che soccombono in questo contesto di guerra atroce, dovremmo avere il coraggio di dire, di presentare un unico manifesto dicendo combatto
e mi ripugna la violenza terroristica di Hamas, combatto e rifiuto le stragi di civili in Gaza. Perché se si dice che si difendono soltanto i civili, si prende un atteggiamento che può essere anche discutibile, perché dimentica il fatto del 7 ottobre in cui i bambini ebrei sono stati decapitati mentre giocavano nei giardini dei loro kibbutz. Tutta la violenza va condannata, da qualunque parte venga. Non si può fare una manifestazione filo-israeliana amplificando i fatti del 7 ottobre, gravissimi e ripugnanti. Non si può fare una manifestazione parlando solo delle vittime civili della Palestina, perché altrimenti si dimentica anche l'eziologia di come si è arrivati a questa situazione aberrante. Anche perché da ambo le parti sono i civili, i bambini che muoiono. Dobbiamo combatterla tutta, ma bisogna avere il coraggio di fare le manifestazioni dicendo tutte e due le cose, no solo una o solo l'altra, perché altrimenti si equivoca. Ennio da Verona, ciao Ennio. Buongiorno signora. Buongiorno. Complimenti, vi guardo tutte le mattine. Grazie. Buongiorno, senta una cosa. Per l'autonomia volevo dirgli. Buongiorno signora. Prego Ennio. Buona giornata. Allora, per l'autonomia volevo dire come mai che la Trentino Alto Adige, la Val d'Aosta, Sicilia, la Sardegna ce l'hanno e il Veneto no? Seconda cosa, la Palestina, chi è che ha incominciato la guerra? Gli israeliani o i palestinesi? Punto di domanda. Adesso, se adesso hanno quello che si meritano è perché sono stati loro a incominciare. Buona giornata e buona salute. Abbiamo sentito anche le riflessioni di Ennio, che ringrazio per le parole e soprattutto perché segue la trasmissione, mi fa molto piacere, io cerco di mettercela tutta, anche con nomi veramente importanti e soprattutto competenti. Ecco, io voglio persone competenti perché è giusto che voi sentiate questi. Allora, professor Lorenzoni, come risponde, lei è anche un docente universitario, al nostro Ennio da Verona che ha molte perplessità, prego. Sì, se posso riprendo però la provocazione del signor Maurizio di prima, che diceva i nostri sono stati discriminati quando sono andati in America e quindi non possiamo pretendere che chi viene in Italia adesso trovi condizioni tutto rose e fiori. Cioè, io sono d'accordo che alcuni italiani abbiano subito delle umiliazioni inaccettabili quando sono emigrati verso gli Stati Uniti, ma questo non giustifica il fatto che noi teniamo degli atteggiamenti discriminatori verso chi viene verso l'Europa. Io penso che dobbiamo pensarci come comunità umana, e quindi il dire io sono qua e quindi tu stai lontano, è difficile in alcuni casi. Dobbiamo darci delle regole, dobbiamo avere delle regole chiare e ovviamente non possiamo aprire tutto a tutti, questo è chiaro. Però ecco, stiamo attenti a difendere dei privilegi che non possiamo difendere perché siamo una comunità umana. Secondo me questa è una cosa importantissima e quindi da questo punto di vista, secondo me, ecco, alcuni atteggiamenti, le cito una cosa che si sente dire: non so mica che sono razzista, se ori che se neri. Guardi che questa frase, che è detta come battuta nei bar, in realtà sottintende un razzismo che è profondo. Poi, che ci siano atteggiamenti di discriminazione verso qualsiasi diversità, non solo il colore della pelle, l'attitudine sessuale, questo è verissimo e va condannato tanto quanto. Però ecco, dobbiamo essere veramente vigili nel rigettare atteggiamenti che in qualche modo si legittimano su una non accettazione delle diversità. Guardi quello che è successo a quella proprietaria della pizzeria che, per aver difeso, diciamo così, i suoi clienti, che non ricordo che tipo di diversità avessero, ma erano stati aggrediti da una recensione, ha dovuto veramente subire l'odio delle persone e che l'ha portata a morire. Cioè, questa è una cosa veramente incredibile in un paese come il nostro. Ma professore, vede da qua che quando io ho detto prima che siamo cresciute come donne, ma i numeri non mi tornano, perché anche questo, non siamo cresciute culturalmente.
per combattere certi pregiudizi, non li sappiamo affrontare perché non c'è stato il supporto adeguato, che come dice giustamente l'avvocato Riponti e anche lei, deve essere una buona informazione. Io devo capire come difendermi, ma le sembra in questo paese che ci si possa difendere? Ma le sembra che veramente la giustizia che è scritto nei tribunali è uguale per tutti sia proprio vera? Abbiamo visto Mirella, chi è stato condannato a morte perché ha ucciso quella ragazza, qualcuno giustamente dirà finalmente qualcuno paga, ma che colore è di pelle, nero o sbaglio? E quante donne sono state fatte a pezzi? Abbiamo visto che hanno dato, e qua invito l'avvocato Riponti a discutere, che hanno dato l'ergastolo, le risulta a lei, avvocato Riponti, o li abbiamo tranquillamente anche fuori oppure dopo 3-4 anni, fatta a pezzi la donna? Capite che c'è una diversità e la bilancia fa acqua da tutte le parti perché qualcuno non vuole investire neppure nella giustizia, nelle carceri, nell'educazione. Ma come faccio a educare questo ragazzo che avrà anche sbagliato, per carità, ma posso dare una chance, ma devo investire perché devo avere dei professionisti e i professionisti costano e io non investo perché il business è da un'altra parte. Il business è nelle grandi opere, nelle grandi infrastrutture. Se andiamo a parlare solo di quelli, Paola da Padova, vai Paola. Sì, buongiorno Mirella. Buongiorno. Buongiorno. Allora, stamattina è veramente caldo, ci sarebbe da occupare almeno 5 minuti, ma non voglio occupare così tanto posto. Allora, professor Lorenzoni, il sociale a Padova è quello che è. Fa acqua da tutte le parti. Le porto un caso specifico tra i tanti, comunque faccio anche una piccola parentesi che adesso con questo tram state distruggendo il verde e Padova, va bene per poi vederli passare vuoti, va bene, purtroppo è andata così, eccetera eccetera. Allora, io sono una persona anziana, ammalata, rimasta sola, terzo piano senza ascensore, 1.000 euro di pensione al mese, ne pago 3,50 di quando non ci sono altre spese di condominio, quindi mi resta ben poco. La sanità è quello che è, non me la posso quasi più permettere. L'anno scorso purtroppo sono caduta e in ortopedia a Padova mi hanno praticamente rovinato, tanto non paga nessuno. Quindi questo discorso dei muri di gomma, di muri di gomma, certo, a livello istituzionale ci sono, ma li tocchiamo tutti i giorni perché quando sei anziano, solo, non hai niente, trovi dei muri di gomma dappertutto e ritorno adesso al discorso iniziale del sociale. Io per me non chiedo nulla perché mi viene la febbre più di quella che ho a chiedere qualcosa, quindi spero di andarmene presto. Nel frattempo vivo come vivo, non mi importa pur di non chiedere più, per non avere niente, solo delusioni, incassature e amarezza, per aver vissuto una vita di lavoro, di volontariato, non mi sono mai concessa nulla, neanche la pizza al ristorante per lavorare nel volontariato e dare a chi aveva più bisogno di me. Quindi sto mettendo il punto per un'altra persona che ha più bisogno di me. Io ho fatto tutto quello che potevo, c'è una persona che abita al Ponte Quattro Martiri, ammalata, sessantenne, con problemi un po' di tutti i generi, che ieri ho rinunciato a delle medicine per pagargli io la bombola del gas 40 euro, perché lui non ha riscaldamento, vive in garage, non vive nella sua casa perché lì in garage almeno ha una specie di stufa. Io ho rinunciato a delle medicine per poter pagare una bombola di gas da 15 kg di 40 euro, finalmente in corsa e mangio una minestra calda. Io di queste cose sono mesi che telefono, senza contare il resto. Ho anche dei gatti, questa persona, che io naturalmente mantengo, dall'alto della mia grande pensione di contributi di reversibilità, perché prima stavo bene finché era vivo mio marito, però lo Stato che cosa fa? Ti dà la reversibilità, ti dà anche povera dei tuoi contributi sudati con lavoro di 12 ore al giorno, ci mancherebbe altro, che noi i nostri contributi per quei pochi anni che riusciamo a vivere. Quindi io ho avvertito, sono mesi, la sua assistente sociale, la quale mi risponde: lei è parente? No.
Non mi interessa, lei non ha nessun titolo. Dunque questa è la situazione e non è l'unico caso. Paola, devo chiudere purtroppo perché sai che il tempo è tiranno, ma io conosco la situazione, tu lo sai, ti ho anche detto di stare lontana, te l'ho anche consigliato, eventualmente poi se mi permetti darò il numero al professor Lorenzoni perché è un caso un po' delicato, professore, che io sono venuta a conoscenza tramite Paola, ma Paola non può assolutamente gestire questa situazione. Ecco, perché sono situazioni, ripeto, delicate e perciò c'è qualcun altro che deve fare questo. Perciò Paola, poi ti chiamerò, se mi permetti darò il numero al professor Lorenzoni o viceversa, adesso sentiremo cosa dice il professore, perché ogni caso va studiato e va a cercare di supportarlo. Allora, prima di rispondere con l'avvocato, col professor Lorenzoni, cosa dice di queste telefonate, avvocato Di Ponti? Ce n'è strada da fare? Altro che, i temi che abbiamo lanciato sono temi di approfondimento quasi infinito e comunque molto necessario. Mi ha colpito molto l'ultima telefonata perché è la telefonata di una di quegli eroi del quotidiano che la nostra società civile quasi non riconosce, non solo non premia, quasi non li riconosce, li marginalizza, ecco, li tiene là, li fa sopravvivere nell'indigenza e non valorizziamo queste che sono risorse fondamentali della nostra società civile. Ed è una cosa molto dolorosa perché al di là delle figure di prima grandezza la nostra società si regge su questi volontari, su questi eroi del quotidiano. E per quanto riguarda il tema importante che lei prima mi ha accennato della giustizia, è un tema di proporzioni vastissime, in cui confliggono placche di interesse le più diverse e anche le più complicate dal punto di vista intellettuale e scientifico. Tuttavia v'è da dire che al di là di quelli che sono stati gli interventi per le donne che si sono succeduti in questi ultimi anni, è necessario pensare a situazioni nuove. Per esempio, parlando di situazioni nuove, la recente riforma Cartabia nell'area penale ha introdotto un tema nel quale io vedrei delle possibilità di sviluppo positivo, ma sono uno dei pochi che le vede, anche se è legge dello Stato. Si chiama giustizia riparativa. La giustizia riparativa meriterà di essere spiegata bene alla società civile, anche agli addetti ai lavori che la vedono con molta perplessità, ma è legge dello Stato, intendiamoci. Scusi avvocato, però qua vorrei, perché non è che abbia sempre questa possibilità di spiegare anche quello che io vedo e quello che io sento. Ma come faccio io a parlare e sentire, come lei dice, giustizia riparativa di un ragazzo che ha commesso un reato e che secondo me la giustizia riparativa potrebbe essere, invece di portare a spasso il vecchietto che poi li trovi negli angoli col telefonino o consegnare la borsa della spesa ai banchi alimentari, che non è giustizia riparativa a mio avviso, fargli fare dello sport. E sa cosa mi ha risposto un giudice? Ma noi non possiamo mica obbligarlo a fare sport. Ma come? Ma come? Ma quale risposta mi dai? Allora lui ha commesso un reato ed è lui che deve decidere cosa fare per fare giustizia riparativa, ma io alla fine chiedo che faccia dello sport, che scelga anche quale sport magari a lui interessa di più. E mi viene risposto che non si può obbligare un ragazzo a fare sport. Ma allora, scusi avvocato, non abbiamo metabolizzato il concetto di giustizia riparativa. Da noi oggi è vista come un impiccio oppure come una banalità. La giustizia riparativa parte da una visione filosofica di una grande studiosa francese che aveva visto la necessità di ricucire lo strappo sociale che il reato aveva determinato e quindi affiancare ad una sanzione penale, che non viene sostituita dalla giustizia riparativa, anche un recupero relazionale che interessava addirittura tutta la comunità per far sì che si superi lo stress da vittimizzazione e anche la paura del reato che connota la società civile. Il tema è molto complesso.
non siamo stati ancora in grado di affrontarlo in maniera seria Ma e scusi, adeguata. avvocato, queste bulle che hanno picchiato questa ragazza, perfetto. Ti piace fare a box a pugni? Perfetto, ti faccio fare nel pomeriggio, dopo la scuola, perché prima vai a scuola, e nel pomeriggio ti faccio fare 4 ore di sport, di box, oppure delle arti marziali che sono anche delle regole educative. Certo. Perché no? Perché no, avvocato? Allora mi spieghi come facciamo a recuperare questo? Voglio vedere se dopo 4 ore di sport hanno ancora voglia di andare a picchiare le loro amiche, le loro coetanee. Abbiamo Maria da Bovolenta, se non mi cade la linea, vai Maria, veloce! Ciao Mirella, Ciao. Buongiorno all'avvocato il dottore Lorenzoni. E allora io devo raccontare un fatto, dottor Lorenzoni, che è capitato tanti anni fa. Io ero ragazza, un cugino di mia mamma è andato, siccome che era specializzato di cose edili, era capomastro su una edilizia di Padova e così ha avuto il mandato di andare in America. Il fatto è che era sposato e la moglie era brava per gli alberghi. Niente, quando è arrivato lì in America, che cosa è? Purtroppo era incinta, ma si vedeva anche poco, non lo so come l'ha fatto scoprire, ma insomma non importa. E ora le hanno detto, e questa è una discriminazione come che c'è sempre tante cose nel mondo, e gli hanno detto, sua moglie è incinta, vero? E allora lui non doveva dire di no, perché veniva a scoprirlo, ha detto sì, e allora ha detto, lei può stare qua. E però sua moglie deve andare a casa, deve andare via. Allora ha detto, se mia moglie deve andare via me ne vado anch'io. E dopo ho trovato tramite un amico in Svizzera, hanno lavorato lei nell'albergo, anche che era incinta, e lui nella delizia. È stato lì per tanti diversi anni, finché si è fatto una casetta e tutto. E dopo era anche vicino a casa. La saluto professore e Grazie Maria, prego professor Lorenzoni. No, ringrazio la signora Maria, ma il fatto che una persona abbia dovuto subire una discriminazione non legittima altre discriminazioni, questo credo sia veramente importantissimo, ecco. E quindi torno però su quello che diceva la signora Paola prima, che ha descritto quella situazione. Veramente io la ringrazio, perché ho capito che sta veramente sacrificandosi per aiutare le persone a lei vicine, però non può farsi carico, credo, di situazioni così complesse, per cui Mirella, io le do la mia disponibilità. Grazie. Al mio numero, se vuole darlo alla signora, se vuole darmi il numero della signora, io cerco di fare da tramite con i servizi sociali del comune, che purtroppo si trovano veramente ad affrontare situazioni sempre più numerose e sempre più drammatiche anche per certi versi. Sì, perché però ci sono delle scusi situazioni... professore, ma Però, almeno esci a vedere di quello che ti sta parlando questa persona. Possibile che non si può mandare un addetto alla polizia municipale, un qualcuno a vedere com'è la situazione? Perché guardi, se vi ho detto, guardi che io sono preoccupata, perché forse Paola non riesce a capire che proprio nelle fragilità può esserci la pericolosità, diciamo così, ecco, va verificato, va visto, da sola non può farcela. Io veramente sono preoccupata, perché io l'avevo consigliata appunto di farsi supportare da qualcuno, però giustamente Paola dice non è successo. Senta professor Lorenzoni, però io vorrei aprire posso dare anche... una mano, lo volentieri, ecco. Grazie professore, e lo dico anche all'avvocato Riponti prima di salutarvi. Ma tutti questi bravi italiani che sento, ma non è mica così, sapete? Guardate che abbiamo esportato anche la mafia. Cioè, vi ricordate il film Il Padrino? E tuttora questi non hanno più la lupara, sapete, ma voi di questo non vi preoccupate, no? Cioè voi dite sempre bravi italiani, persone per bene, certo, e come? Cioè ricordatevi che in Italia c'è anche questo, ma non una, ne abbiamo 4, avete capito? Forse qualcuno non riesce a capire che ormai abbiamo queste persone che siedono su delle poltrone non importanti di più. E sono andati in America, e non solo in America, perché li troviamo dappertutto.
O sbaglio, professore? La storia è storia, qualcuno si dimentica di questi bravi italiani? No, lei ha perfettamente ragione. Gli italiani sono forti nel bene come nel male, perché sono persone intelligenti e quindi abbiamo persone che sono arrivate a posizioni di responsabilità, ma anche a posizioni, diciamo così, non invidiabili. Io non credo che gli italiani poi siano diversi da tutti gli altri cittadini del mondo, insomma, ci sono persone molto forti, molto brave e persone che, diciamo così, hanno scelto di delinquere. E quindi questo è vero. Però ecco, io torno su un tema che per me è veramente importante. Il fatto che esistano delle ingiustizie, che esistano delle discriminazioni, non ci deve legittimare a farne altre. Il fatto che ci siano situazioni di guerra non ci legittimano a fare la guerra. Il fatto che ci siano persone che vengono trattate male non ci legittima a trattare male nessuno. E su questo o c'è un impegno a tutti i livelli oppure perpetuiamo delle situazioni di conflitto che nessuno vuole. Abbiamo Alessandra da Fara di Soligo, l'ultima telefonata, che dopo devo salutare gli ospiti. Vai Alessandra! Sì, buongiorno a voi, sono una signora da 30 anni qua in Italia, amo il popolo italiano, avete dei grandi valori sia come persone o come umanità e volevo ringraziare l'avvocato Riponti specialmente perché ci ha creduto in me come persona e ha cambiato il destino della mia vita, aiutandomi in tante mille cose. La ringrazio e buona giornata, complimenti per la trasmissione. Grazie cara Alessandro, un abbraccio da noi, mi fa piacere sentire questo. Dovete fare come fa Mirella, se uno merita ditelo, perché dobbiamo premiare le persone che meritano, però dobbiamo anche svegliarci e non premiare quelli che non meritano. Svegliatevi, Prego, avvocato Riponti, intanto grazie. Due cose. Una cosa per chiudere, ma dovremmo ritrovarci su questo tema, sulla giustizia riparativa. Qui da noi la giustizia riparativa è scambiata per una giustizia debole. Non dovrebbe essere così, dovrebbe essere più forte dell'altra giustizia, ma dovrebbe essere anche cortese e rispettosa in primis verso i diritti della vittima. E questo è fondamentale che lo comprendiamo, perché altrimenti quella riforma che è stata introdotta resterà, come purtroppo è capitato anche in passato, una specie di lettera morta, un'esistente pletora di norme ma che non incidono sulla società civile, e questo sarebbe grave. Sotto il profilo della tutela poi dei diritti, quello che hai detto prima mi ha colpito profondamente. Io soffro ogni giorno in cui apro il telegiornale e sento di un suicidio in carcere. Noi non dobbiamo girare la testa dall'altra parte quando si sente, io sento dire, ma era in carcere, qualcosa avrà fatto, si sarà anche meritato. Io mi ribello, mi ripugna a questo discorso, perché il suicidio in carcere è un fallimento di tutti noi, è un fallimento di tutto il sistema della giustizia, di tutta la società civile. E allora dobbiamo intervenire per la tutela dei diritti della persona. Ne avrà enorme beneficio la donna, perché quei fatti atroci che si stanno verificando con una cultura della civiltà non si verificheranno o si attenueranno. Ma ne avranno beneficio tutti, perché tutti siamo persona e abbiamo diritti da rivendicare. Grazie. Grazie all'avvocato Danilo Riponti, docente di criminologia, di essere stato con noi. Grazie anche al professor Arturo Lorenzoni, consigliere regionale Gruppo Misto. Grazie anche a lei professore, ci sentiamo più tardi quando Mirella finirà la trasmissione, perché veramente dobbiamo dare una risposta alla nostra Paola, dobbiamo aiutarla. Dico anche a Hermes che non mi sono dimenticata di te, Hermes, oggi prenderò veramente posizione per cercare di vedere cosa ti sta succedendo. Grazie veramente. Mille. Grazie a tutti, arrivederci. Abbiamo altri due graditissimi ospiti, abbiamo in presenza il dottor Giorgio Pavan, direttore ISRA Treviso. Sapete quanto mi stanno a cuore diversamente giovani, adesso fa un salto sulla poltrona perché mi richiama anziani, invece a Mirella continua il diritto di essere vecchi, diversamente il diritto giovani. di essere vecchi.
E saluto anche da Vicenza Alessandro Cecconi, educatore professionale e soprattutto papà di Matteo che si è suicidato. Io veramente la ringrazio, Cecconi, perché lei ha il coraggio di metterci la faccia. Ormai ho diversi genitori che iniziano a essere stanchi di non farsi vedere, ma soprattutto questo ricordo, perché il 27 sarà la giornata della memoria. Anche questo è memoria, è ricordare quello che è successo, è fare prevenzione, cercare di aiutare, ed è quello che stanno facendo questi genitori. Prego Cecconi, cosa mi racconta? La giustizia, l'opinione pubblica, com'è la situazione? Lei che ha provato sulla sua pelle, sta provando questo dolore che non passerà mai e questa giustizia che non so se arriva o arriva a step. Prego Cecconi. Buongiorno e grazie di avermi invitato. Matteo è morto il 26 aprile 2021 e dopodiché è stata fatta un'inchiesta perché c'era un'ipotesi di istigazione al suicidio da parte di un sito web che ha fornito a Matteo l'appoggio e ha indicato gli strumenti da utilizzare per togliersi la vita. E questa inchiesta è stata chiusa qualche mese fa con un nulla di fatto. Noi abbiamo sperato che questa fosse non una ricerca di vendetta o di trovare dei colpevoli a tutti i costi, ma fosse fare prevenzione, perché quel sito è un sito molto pericoloso che ha migliaia e migliaia di utenti in tutto il mondo e anche in Italia, e abbiamo la certezza di persone che sono morte col metodo che ha utilizzato Matteo, almeno 50, di cui una decina in Italia, ma di oltre 500 nel mondo. Questo è un dato ormai vecchio di 2 anni fa purtroppo, e perché abbiamo sperato che l'inchiesta fosse un'inchiesta unificata tra le varie procure. Purtroppo invece le procure hanno agito in maniera particellare, ognuna per conto suo. Non siamo riusciti a far unificare le inchieste di Roma, Latina e Bassano e altri posti, e per cui pian piano l'inchiesta poi è stata chiusa, per cui non c'è e non ci sarà giustizia, ma soprattutto quello che più conta, non c'è e non ci sarà prevenzione, perché il sito è ancora purtroppo accessibile, come è accessibile la sostanza che Matteo ha utilizzato, e anche lì non c'è alcun tipo di normativa che permetta di impedire l'acquisto di questa sostanza, quando invece sappiamo che la disponibilità di mezzi che possono togliere la vita è uno degli incentivi al suicidio, perché per esempio in controtendenza con altri dati mondiali negli Stati Uniti c'è un aumento degli omicidi, e questo è dato dalla disponibilità di armi da fuoco. Invece in passato in altre popolazioni, per esempio in India, lo spostamento delle popolazioni dalla parte rurale, dalle campagne alle città, ha diminuito il rischio suicidario, stranamente. Perché? Perché non erano più disponibili pesticidi, per cui la disponibilità di mezzi è uno dei fattori fondamentali, soprattutto in quegli omicidi che magari sono più irriflessivi, più estemporanei, più dovuti ad un momento di crisi. E avere un mezzo a disposizione è fondamentale, per cui Senta Cecconi, lei è anche un educatore professionale. Io penso una cosa, che purtroppo non siete ascoltati, non siamo ascoltati, parlo in generale perché anch'io faccio volontariato, mi occupo di situazioni anche delicate, perché siamo come le malattie rare, sono tante, ma ognuna a sé con pochi numeri. Allora noi siamo tante associazioni, tantissime, ma tutte divise, Cecconi. Ognuno fa il proprio ruolo, una data, un avvenimento, poi si chiude il sipario, ne parte un'altra, fa una data, un avvenimento, poi si chiude il sipario. Allora io sto cercando, e le manderò la mail, di fare questo, di cambiare, di unirci, perché se non ci conosciamo neppure tra di noi, come facciamo a mandare un messaggio importante all'opinione pubblica e alla politica? La politica ha paura dei numeri, Cecconi. Quando sei solo con pochi numeri non sa cosa farsene, lo sta spiegando lei anche a livello di giustizia. Ma se tu sei forte e hai i numeri, molti numeri, ti fai sentire, allora loro ascoltano.
Il problema è che sanno che dividi e ti impera. Questo è quello che è successo. Chi se ne frega che siamo 7.000 associazioni Cecconi se poi non riusciamo ad arrivare alla fragilità perché non ci danno i nomi, i cognomi, c'è la privacy e tutta la burocrazia che hanno messo. È come fossimo un pugno di mosche. Se noi invece avessimo queste realtà e sapessimo chi aiutare, forse ci sarebbero anche meno situazioni gravi. Cosa dice il direttore Pavan? Lei con la fragilità, lei che ha sposato Villa Margherita inclusiva, e sta cosa sto passando con le pene dell'inferno, perché il business da un'altra parte, con la Mirella non fai business. No, questa è la verità. E io faccio volontariato puro, da me non si paga mai niente. Quante manifestazioni faccio? Nessuno ha mai pagato niente. E allora come vado dalla Mirella che non fa business? No. Prego, direttore. No, beh, una parola intanto così di vicinanza per questo genitore che ha dovuto passare attraverso un percorso molto, molto difficile, insomma, no? E che mi fa riflettere un po' su una cosa, il tema ad esempio della regolamentazione degli strumenti digitali, no? Noi abbiamo vissuto il tema del digitale come dire, la nuova scoperta dell'America, però come dire, i ricchi diventano più ricchi e i poveri portano da questi ricchi le loro miserie e quindi siamo nelle mani di un'incognita che deve essere regolata, dobbiamo intervenire. Se tu pensi basta che 2 o 3 persone al mondo spengano l'interruttore di Facebook, di Instagram, di Google, eccetera, eccetera, per mettere il mondo a piedi. Quindi siamo in una situazione, come dire, apparentemente democratica che di democrazia non ha nulla. Da questo punto di vista, quindi, la preparazione che abbiamo non è adeguata. Ancora una volta il tema è politico, perché è la politica che deve intervenire a difendere. Se la politica è fortemente orientata dai soldi, perché noi siamo money oriented, orientati dai soldi, tutte le attività sono orientate, anche questi siti, no? Stanno su perché fanno i soldi. Abbiamo altri casi nazionali, no? Sulla beneficenza, su questo e sull'altro. E dietro imperano sempre i soldi e gli interessi. E i soldi e gli interessi vengono fatti sulle spalle dei creduloni e dei poveri, perché questo è quello che risulta adesso. Da questo punto di vista è necessario certamente che ci riorganizziamo e rimettiamo al centro, diciamo, dei nostri interessi i valori. Il tema dei valori deve essere un tema più importante. Guarda, oggi c'è il funerale di Gigi Riva. D'accordo? Un grande uomo. Rombo di Tuomo, un grande uomo. Uno dei passaggi più importanti, no, che ho sentito della sua biografia è che a un certo punto Agnelli, della Fiat, della Juventus, voleva averlo perché era il più bravo e quello che ha segnato più gol in nazionale. E lui ha risposto che l'affetto che gli ha dato la Sardegna non è in vendita, non ci sono soldi per comprarlo. Allora io credo che questi uomini rappresentino per noi degli elementi valoriali fondamentali ed è per questo, no, che bisogna diminuire gli interessi personali e stare più attenti alla collettività. E una collettività può emergere solo se è attenta ai fragili. Non si contano, guarda, la provincia di Treviso è la provincia che ha il numero di Porsche maggiore in tutta Italia. D'accordo? Quindi la provincia di Treviso è ricca, ma la ricchezza di una società non la si misura solo col PIL o col numero di Porsche, la si misura nel modo in cui questa società così ricca si interessa di chi è più povero, di chi è più debole e di chi è fragile. Ecco, questo io penso. Allora Cecconi, lei è anche un educatore professionale, ma cosa sta succedendo a questa società sempre più sola, sempre più abbandonata, non ha appoggi, pochissimi, devi fare parte dei cerchi magici, politici, se vuoi arrivare in qualche posto, se vuoi essere supportata, ma fino a quanto durerà? Ecco, non può andare avanti un paese così, oltretutto che sta invecchiando, poco spazio ai giovani, non li ascoltiamo. Lei è un esempio, un educatore professionale, cosa è successo? Ma non è colpa sua, è la società che ha portato, qualcuno ha deciso di fare questo. Prego Cecconi. Sì, noi abbiamo vissuto purtroppo anche il periodo del Covid che ha peggiorato molte situazioni.
ha slatentizzato certi comportamenti e ha messo in crisi, per esempio, tutto il reparto adolescenziale. I ragazzi ne sono usciti devastati. Sappiamo, adesso non ho i numeri sotto mano, ma sappiamo che c'è stato un gran numero, un grande aumento di ricoveri da parte dei ragazzi, ci sono stati maggiori richieste di interventi per autolesionismo, è aumentato il numero di suicidi e per cui c'è una società che è decisamente fragile. Quanto questo abbia influenzato il Covid in parte lo sappiamo, e quanto influenzino invece per esempio anche tutta la parte social di cui i ragazzi sono ormai totalmente dipendenti. Perché ecco, per dire un dato, io 10 anni fa con i ragazzi cercavo di non fargli vedere la televisione, di distrargli a fare qualcos'altro invece che la televisione. Adesso vorrei che guardassero la televisione, perché magari guardano un film, guardano una serie fatta bene, c'è qualcosa di buono ancora, e invece è solo tutto cellulare, tutto quanto internet, social e programmini che durano massimo 2 minuti, 1 minuto e mezzo, per cui c'è proprio anche una dispersione, una parzializzazione del pensiero che non riesce a mantenere un'attenzione. Le canzoni vengono ascoltate a volte a velocità 1,5, cioè viene ascoltata più velocemente perché va troppo piano. Le canzoni adesso durano massimo 2 minuti, i 5 minuti o a volte 8-10 di canzoni, per esempio quelle di Pink Floyd, ora sono impensabili, perché c'è proprio una perdita di quello che è la capacità di soffermarsi. Senta Cecconi, ma non è che stiamo manipolando il cervello di questi ragazzi, non tutti, ma con un numero che sta veramente preoccupando, perché quello che sta spiegando lei, ci mancava anche l'intelligenza artificiale, se non la gestisci bene diventa pericolosissima. Ecco, non c'è forse che qualcuno ci sta marciando su questo e hanno preso proprio come campioni i giovani, no, non tutti, perché guardate, io continuo a dire che ce ne sono tantissimi di bravi, ma veramente bravi che non fanno audience, ma ci sono e io li ringrazio. Però sono le fragilità che mi preoccupano, è questo che mi preoccupa. Non si investe nelle fragilità, Cecconi, prego. Sì, beh, sicuramente c'è qualcuno che è interessato a manipolare, perché noi siamo la merce, ma la merce non solo sono i ragazzi, siamo noi tutti, anche noi ci perdiamo a guardare i reel o altre cose, no? E questa qua è una cosa scientifica, è una cosa studiata. Sappiamo, abbiamo visto trasmissioni come Presa Diretta, Report, che poi ci sono anche dei documentari, tipo i video social media. E sappiamo che TikTok controlla le reazioni del viso e per cui adatta quello che ti propone in base alle tue reazioni. Per cui c'è sicuramente una manipolazione del pensiero, perché siamo considerati un target, un obiettivo. Allora, dottor Pavan, lei invece che si occupa di quelle fragilità che dovremmo accompagnare nell'ultimo percorso in maniera veramente rispettosa, ma lei sta gridando anche lei grido di aiuto, non abbiamo personale, devo andare all'estero a cercare, ecco, dobbiamo pagare anche questo personale, dobbiamo investire su queste professioni, perché oltretutto siamo un popolo che sta invecchiando, non so se qualcuno si renderà conto che capiterà anche a lui, per quanti soldi avrà, ma invecchierà sicuramente con tutte le magagne, ecco, e mi fermo qua. Ecco, cosa vuole dire? Cosa sta succedendo? Ecco, questo grido di aiuto che lei ha cercato di far capire anche a livello regionale è stato recepito oppure siamo nel limbo? A me sembra che, francamente, a me sembra che mancano i fondamentali, non lo so. Si è smarrita la via in questo, come dire, processo di individualizzazione, cioè la gente non si aggrega più, o meglio si aggrega in modo digitale tutt'al più, no? Attraverso i social, ma non c'è più una riflessione, la chiamano like generation, perché like è che tu metti l'ok ma solo superficiale per certi versi, no? Cioè non è che vai in profondità, come diceva l'educatore prima, no? Non è che vai in profondità, ascolti una canzone che dura 5 minuti, la fai girare addirittura 1 minuto e mezzo perché non c'è tempo, no? E allora questa like generation si ferma alla superficie, ma a me sembra che le generazioni siano tutte così, nel senso che siamo tutti nella superficie. Allora, non lo so, io ieri ascoltavo
ascoltiamo un po' tutti quello che sta succedendo nella politica, no? Ma ad esempio continuo a non sentire il tema dell'invecchiamento tra i must, diciamo così, della politica, ed è come dici esattamente te, cioè dire noi siamo un popolo di vecchi, ma basta guardarci attorno quando andiamo per le città, non è che serve i demografi, no? Che ci dicono da anni che va così. Insomma, siamo un popolo di vecchi, ma non stiamo pensando alle politiche per i vecchi. Attenzione, bisogna pensare anche ai giovani, non sto dicendo che non bisogna pensare ai giovani, ma i vecchi presentano dei rischi, diciamo così, di abbandono. Ti faccio un esempio solo. Provincia di Treviso, il 45% delle persone che hanno più di 75 anni, oggi, non domani, oggi abitano da soli. Il tema della solitudine degli anziani sarà uno dei temi drammatici dei prossimi 20 anni. Allora, voglio dire, bisogna riorganizzare la nostra società, ma per riorganizzarla bisogna fare scelte. Devo dire, alcuni sindaci, ad esempio, si stanno muovendo sul tema del co-housing, cioè stanno cercando di rispondere, d'accordo? Ma io credo che le politiche dobbiamo farle a livello nazionale, a livello regionale, a livello provinciale e a livello locale, cioè devono essere sinergiche, diciamo così, per cercare di strutturare la società in modo diverso. Un altro esempio, la casa degli anziani, che era un luogo, diciamo, della propria vita, della propria esistenza, anche le donne con l'identità del proprio focolaio, eccetera, eccetera, sta diventando un limite. Una casa con degli scalini per persone di 80 anni sono un grande limite, cioè la casa che era la tua reggia sta diventando la tua prigione. Anche da questo punto di vista bisogna porre attenzione a questi elementi. Ultimo aspetto. Il numero di persone non autosufficienti sole sta aumentando a vista d'occhio in modo esponenziale. Non abbiamo disponibilità da dare a queste persone. Quindi è già drammatica la situazione. In effetti anche Paola, prima che ha chiamato da Padova, ha detto anche dei problemi fisici. Ho l'appartamento che non ha l'ascensore e per me diventa un limite, è una prigione. Allora, Cecconi, però quello che traspare è che questa società giovane, ma che molti purtroppo hanno un'età non diversamente giovane, ma proprio un'età avanzata, non riescono a trovare risposte. Perché? Perché loro vorrebbero stare anche nella casa, ecco, essere autonomi, perché magari sono ancora ma poi arriva la solitudine e con la solitudine arriva la depressione. Allora questa depressione, che è la peggior malattia che uno può avere, perché ti annienta, non ti fa... giustamente Crepete diceva, ha detto l'altro giorno, che l'ho ascoltato perché veramente per me è un grande che ha il coraggio di dire quella che è veramente la realtà, ha detto: ma arrivare a 100 anni senza curiosità, senza voglia di vivere, non ti interessa più niente, e allora che 100 anni sono? Ecco, lei come educatore cosa dice, Cecconi? Ecco, si può arrivare anche a 100 anni, ma in che modo? Con quale voglia? Con la voglia di vivere, o, come ha detto qualcuno prima, non vedo l'ora di morire? Perché poi sentiamo queste due realtà dalle telefonate del popolo che io ascolto. Prego, Cecconi. Sì, beh, mi è piaciuto molto il riferimento al co-housing. Io vado a camminare in montagna e frequento anche le nostre prealpi e molto spesso troviamo le contrade che hanno le corti. Le corti erano un luogo dove venivano cresciuti i bambini, per cui gli asili, per cui il bisogno di qualcuno che ti tenga i figli, che li porti avanti, che li faccia crescere, il crescere collettivo, e luogo anche dove venivano accuditi gli anziani, perché si viveva insieme. Questo ovviamente soprattutto nelle città, più ancora che nei paesi, si è perso, per cui si è perso questa possibilità qua, e aumenta la solitudine. Vorrei collegarlo al discorso anche delle associazioni di volontariato di cui lei ha fatto lei prima, e la parcellizzazione. È vero che c'è una grossa dispersione, però è anche vero che per esempio da eventi come quello che è successo a me poi nascono associazioni di genitori che fanno
E questo è il tema del fare qualcosa. Io mi sono accorto che la semplice testimonianza è importante, ma a volte ti pare di parlare col muro, non hai risposte. E quindi si passa al fare. C'è chi interviene nelle scuole, c'è chi va a fare prevenzione nelle scuole. E nel mio caso, per esempio, mi sono appoggiato a Caritas Vicentina che coordina una serie di gruppi di automutuo aiuto nella provincia di Vicenza, e abbiamo aperto recentemente proprio 2 gruppi di automutuo aiuto sul suicidio, per cui per persone che hanno perso un proprio caro per il suicidio. Ecco, questo è anche un modo per far incontrare persone che hanno una certa problematica, ma esistono gruppi di questo genere anche per la solitudine, per il lutto e per la solitudine, per cui creare occasioni di incontro anche per persone anziane, perché si trovino, perché parlino, perché condividono i propri problemi, perché è più facile capirsi fra persone che hanno la stessa problematica ed è più facile trovare anche delle soluzioni insieme. Questo secondo me è una cosa importante del fare, del mettersi in azione, di non stare lì ad aspettare che qualcuno faccia. Purtroppo dove le istituzioni, i comuni, quello che c'è non riesce ad arrivare, bisogna purtroppo darsi da fare e mettersi in gioco. Il discorso della solitudine sicuramente c'è, più si è presenti vicini, più le relazioni sono importanti, più è facile arrivare in buona salute a quei famosi 100 anni. Però è anche vero, Cecconi, che io devo conoscere che c'è l'associazione. Ecco, tu devi darmi l'opportunità di conoscere, di avere questo numero. Io non posso sentire le telefonate che conoscono Sveglia Veneti, che chiamano e non sanno che nella propria città o nel proprio paese c'è un'associazione che li può aiutare. Perché nessuno distribuisce questi numeri, e tanto è vero che io l'ho chiesto sia alle farmacie, perché ormai sono diventate un punto di riferimento, ma dovrebbe essere anche il medico di famiglia, ma anche quello ormai non sappiamo più la funzione di questo medico di famiglia, dovrebbero essere anche i preti, ma anche quelli mancano. Certo. Capisce che c'è una volontà di noi mettere assieme, perché come ho detto, io con tutto il rispetto che ho per quello che lei sta facendo e che tanti stanno facendo, ma se l'anziano che è a casa, da Padova, chiama dicendo c'è questa situazione, a Padova stiamo parlando che è la città della solidarietà, dell'associazionismo, non conosce questa realtà, e Paola chiama direttamente in trasmissione, per fortuna che avevo il professor Lorenzoni che è anche in consiglio regionale, perché è un caso veramente delicato, la dice lunga su quello che io posso fare, ma se non ho visibilità. Direttore, cosa dice? Beh, dico che è un problema quotidiano questo qui, perché effettivamente non c'è, come dire, una rete che è in grado di raccogliere il disagio e di orientarlo. Manca proprio, come dire, ha ragione l'educatore, dice Cecconi. Sì, Cecconi, che dice ci sono tanti piccoli, davvero, noi siamo la regione delle associazioni, no? E quindi tante piccole regioni, a parte il fatto che ogni associazione diventa un orticello, guai a mettere il piede nell'orto dell'altro, eccetera. Ma oltre questo, il tema delle associazioni è che le associazioni insistono in un territorio. Sembra non esserci una rete che in qualche maniera orienta le persone, perché chi è dentro l'associazione sa, ma chi è fuori e ha bisogno dell'associazione non sa. Allora bisognerebbe studiare un po' una strategia perché una società sia un po' più consapevole e a conoscenza delle cose che vengono fatte, per orientare, per inviare, perché è vero, è un tema di opportunità, cioè tu fai una scelta o un'altra scelta se hai l'opportunità, ma se non conosci l'una e l'altra vivi nel tuo isolamento, nella tua solitudine. Allora andiamo a vedere invece queste bellissime immagini che ha mandato il direttore dell'ISRA, il dottor Pavan, perché fa capire veramente cosa si possono fare, cosa fanno all'interno di questi istituti. Andiamo a vedere, visto che gli animali piacciono tanto, la pet therapy all'ISRA. Andiamo a vedere.
Cecconi, eppure questi ragazzi sono vicini a questi animali, addirittura nelle associazioni di volontariato dove troviamo i giovani sono proprio di chi si occupa di animali, questa è la verità, li troviamo nell'ambiente. Allora c'è questo giovane che avrebbe voglia di essere intrigato, di metterci le mani, ma non viene ascoltato, poco, non si fida più del mondo del volontariato. Io ho associazioni che vengono qua, Cecconi, tantissime, dagli alpini e non solo, e tutti sono senza giovani, però li troviamo su questo mondo, perché è quello che si fidano, degli altri non si fidano, basta vedere anche gli ultimi esempi, e questo è un male per la società, perché loro vorrebbero fare, ma dobbiamo anche ascoltarli, dobbiamo intrigarli, dobbiamo farli diventare protagonisti, non parlare sempre i soliti noti, loro devono parlare e capire, forse toccando con mano il mondo del volontariato, non con la paginetta a scuola che non sanno più cosa farcene, la conoscono. Prego, Cecconi. Sì, beh, lei non so come ha fatto, però ha toccato il tema della pet therapy. Io sono coadiutore di pet therapy, non ho ancora praticato perché purtroppo mi sono diplomato nel 2021 che poi è morto mio figlio e non ho dato seguito a questa cosa. Certo. Io credo che sia importante che il tema di cui lei parlava prima, in effetti, che è quello della visibilità delle cose, no? E in questo caso qua di dare voce anche alle persone, non solo agli anziani, ma soprattutto ai giovani. E la visibilità. La visibilità, lei prima lamentava come faccio a saperlo, e questo è un problema che mi sono posto anch'io. Io so per esempio Matteo a suo tempo è venuto a capire che lui stava vivendo un momento veramente difficile ed ha cercato aiuto. Ha cercato aiuto nel posto sbagliato, purtroppo, perché ha avuto una risposta non positiva. Ma esiste in Veneto, per esempio, il servizio di prevenzione dei suicidi che ha necessità e bisogno di essere conosciuto e pubblicizzato, perché anche gli ultimi 5 minuti di una persona sono fondamentali. Questo si chiamava il servizio inoltre, si chiama adesso servizio di prevenzione dei suicidi, è facilmente reperibile in internet e anche parlarne qua è il modo per farne pubblicità. Per quanto riguarda invece i gruppi di automutuo aiuto, c'è molto materiale sulla Caritas, poi si cerca a volte di entrare negli articoli di giornali, di partecipare a trasmissioni come la sua, motivo per cui io oggi ho accettato volentieri il suo invito, e poi si fa anche, dove diceva lei, si mette nelle parrocchie, si chiede ai parroci di parlarne magari durante l'omelia o a fine della messa. Nel caso dei gruppi AMA per lutto si mette, se si può, nei cimiteri un avviso, però in effetti non è facile far conoscere. E poi è vero invece che ognuno lavora un pochino per conto suo, ci sarebbe bisogno di unire queste risorse. In Veneto ci sono più persone e più associazioni che si occupano di questo, però in effetti ognuno lavora un po' per conto suo. E questo purtroppo è il grave problema che abbiamo. Io sto cercando, poi il direttore Pavan lo sa quanto ci sto mettendo del mio, però capisce bene che politicamente la Mirella fa delle cose che per qualcuno toglie visibilità, invece di capire che lo sto facendo per la comunità. Pensate, se ho bisogno di visibilità e sto 3 ore tutti i giorni in televisione, cioè non so se qualcuno ha capito questo, però purtroppo non riescono, non sono illuminati. Però detto questo andiamo da Leone Trebasele, che vai Leone. Ciao Mirella, grazie, saluto i tuoi ospiti. Non ti preoccupare Mirella, sei grande, sei necessaria più di tutto. Allora io volevo parlare di questo ragazzo che si è suicidato per colpa di tutte queste tecnologie, no? Perché abbiamo una parte di questo pianeta che va avanti con le tecnologie, va avanti e si dimentica che dietro di noi abbiamo miliardi di persone che non hanno da mangiare, non hanno da bere, non hanno, perché non c'è acqua. E adesso veniamo fuori con l'intelligenza artificiale, ma noi non siamo l'Homo sapiens, non abbiamo l'intelligenza più grande che c'è, abbiamo bisogno di un'altra intelligenza ancora più potente della nostra. E poi questa nuova tecnologia, hanno detto, va bene se la usi per scopo di bene, ma se la usi per scopo di male, e chi andrà mai a controllare? E come si farà a controllare? E ci sarà qualcuno che non vuole sentire il controllo? Ci saranno paesi che non aderiscono?
io non riesco, perché bisogna sempre andare di corsa avanti con queste tecnologie che noi siamo indietro. Io non so ancora, faccio difficoltà ad operare il computer e questi vengono fuori con la intelligenza artificiale. E adesso ci saranno gli universitari che si fanno fare la tesi di laurea con l'intelligenza artificiale. E come vai a scoprire se l'hanno fatta loro? Qui è una follia questa cosa di andare avanti per arricchire quei 3-4 che sono i proprietari di queste cose, di questi grandi centri che producono tutta questa porcheria. Adesso bisogna calmarci, l'unica cosa che dobbiamo fare è salvare questo pianeta, questo dobbiamo fare. Ciao Mirella, grazie. Grazie Leoni, vi ho portato anche a Sveglia Veneti quel signore che ha 5 microchip sotto pelle, che appoggia, si apre la porta, accende la radio, pensate che messaggi devastanti. Oltretutto ha detto, mi ha fatto anche male l'ultimo perché sono delle piccole anche operazioni, non è così semplice, perciò pensate che messaggi stanno cercando di dare. Allora il giovane sta cercando di gridare aiuto, che vuole un ambiente sano, vorrebbe rivedere le farfalle, l'acqua pulita, il cielo azzurro, e noi continuiamo con i microchip, con l'intelligenza artificiale che se non è controllata, detta dagli addetti ai lavori, diventa un problema. Ma dove vogliono andare a parare, secondo lei, direttore? Qual è l'obiettivo? Perché mi sfugge l'obiettivo. No, mi veniva in mente, no, che il contropasso dell'intelligenza artificiale è la stupidità umana. Cioè l'intelligenza artificiale diventa un problema sociale laddove c'è la stupidità umana. Cioè noi siamo di fronte a eventi epocali che non sono frenabili. Io capisco il signore che ha parlato. Leone, io capisco ciò che lui dice, ma la tecnologia e lo sviluppo e l'innovazione non si ferma. È come l'immigrazione, non si ferma. Conviene prepararci a organizzarci la vita per l'integrazione sociale, perché neanche se si mette tutto il governo coi canoni, d'accordo, in Sicilia, neanche quei canoni non fermeranno, perché da sempre i poveri sono andati dove ci sono i ricchi. Devono andare a emancipare il loro mondo, d'accordo, la loro vita. Siamo quasi 8 miliardi di persone. Immagina te se con 4 schioppi, no? Noi riusciamo a fermare, lì mi fanno ridere, ma mi fanno letteralmente ridere. Allora il tema è come il bisturi. Il bisturi, quando è stato inventato, è stata una grande innovazione. Col bisturi tu puoi uccidere una persona, oppure puoi fare un intervento e salvarla. Con l'intelligenza artificiale è la stessa cosa. Il tema sostanziale è che va governata. Va governata e non è governata, perché Bill Gates, che è stato ieri in Italia, e Musk, che è stato una settimana fa in Italia, i veri padroni del mondo non è la politica, sono loro. Se la politica non si riappropria dei destini delle comunità, voglio dire, è tutto inutile, e quindi ci sarà il mantra economico che supererà le necessità. La tecnologia va usata per il bene dell'uomo, non vanno usati gli uomini per lo sviluppo della tecnologia. Cecconi come commenta le parole del dottor Pavan? Il dottor Pavan sollecita un tema che è il come usare le cose. È vero che lo sviluppo tecnologico non è pensabile di poterlo fermare. Si possono fare degli step, si può tentare di fermarlo, ma poi l'onda tracima e va avanti. Per cui lì il tema è come utilizzeremo questa intelligenza artificiale, se per del bene o per del male. E lì gli interessi economici spingono, la politica è vero che può poco, però è vero che sta a noi decidere quali sono i politici che andranno a governarci e a gestire queste cose. E io credo che ci sia ancora una politica onesta, persone oneste. Bisogna interessarsi, conoscere, approfondire e valutare chi può gestire queste cose qua.
Poi il problema è che non è l'Italia che gestisce, ma è un problema mondiale, per cui è la politica mondiale che governa. Ma le sembra a Cecconi che proprio a livello mondiale si stiano occupando di questo? Anche sentiamo quando si riuniscono i grandi della Terra, non prendono decisioni utili al pianeta, faticano, fanno dei piccoli passetti, ma non è che decidono e sanno benissimo di cosa stanno parlando, perché sotto c'è il business, c'è un interesse, ci sono i soldi. Allora vale di più il bene del pianeta o vale di più il business? Il business delle armi. Abbiamo visto adesso delle armi incredibili, avete visto cosa succede? Sembra di giocare videogame quando vai su questi strumenti infernali, perché hanno messo questo a disposizione. Ci sembra addirittura non di assistere alla guerra, ma un gioco. Cioè ci hanno talmente abituato che non ci rendiamo nemmeno conto che quando cade quel missile o quella bomba quanti morti, perché vediamo il colore, il rosso, il giallo, il verde, cioè siamo attratti dal colore, dal rumore. Rombo di Tuono è stata un'esperienza che va detta, perché si collega benissimo. È morto però per ricordarsi di Rombo di Tuono, perché fino all'altro giorno soffriva anche di depressione, perché questo uomo aveva capito che l'età stava arrivando, anche acciaccato, però è arrivata la depressione su questo grande atleta invincibile, perché lo descrivono così, ma si sono accorti tardi che c'era ancora, che aveva bisogno forse di supporto. O sbaglio, direttore? Ecco, forse un co-housing sarebbe andato anche meglio, magari, ecco, perché era forse in grado di dare ancora molto. Io dico di sì, quando guardo i suoi diversamente giovani, che li guardo negli occhi, dottore, gli occhi che brillano, che dicono tante cose. Io penso che alle persone debbano essere date delle opportunità che vanno incontro alle necessità umane. Questo è il tema. Guarda, ti avevo mandato un video che magari era fatto anche così molto domestico, dove c'è una signora di una delle nostre strutture che è bolognese, d'accordo? Fermo che mandiamo subito, perché sono veramente belli, sono i tortellini, andiamo a vedere le immagini e le commenta il dottor Pavan. Prego, dottor Pavan, eccola qua. Guardate. Ecco, se posso commentare in Prego. diretta. Allora, diciamo così che noi facciamo questo esercizio, che è far esprimere dei desideri alle persone che sono da noi. Che cosa ti piacerebbe fare? E allora a qualcuno gli piace dire: mi piacerebbe vedere ancora una volta il mare, mi piacerebbe andare a vendemmiare, mi piacerebbe andare in montagna. Questa signora è bolognese e ha detto: mi piacerebbe tanto fare dei tortellini come li facevo io una volta. Allora abbiamo messo questo desiderio nella conoscenza del nostro circuito, diciamo così, delle conoscenze. Una signora con la figlia a casa sua ha detto: io sono disponibile a ospitare questa signora che è ospite da noi, abita da noi in una nostra struttura, e allora ha preparato quella mattina tutto ciò che è necessario. La signora è partita dalla nostra struttura, è stata portata in questa casa, ha passato la mattina con queste signore, non si conoscevano, ma è la rete, no? È la rete che si fa solidale. E allora questa signora con semplice, diciamo così, iniziativa ha passato una mattina incredibile a casa di una persona che non conosceva a far tortellini e a insegnare alla persona che non conosceva il modo, diciamo così, per fare i tortellini bolognesi. Però vede, dottor Pavan, questo sembra nulla. No, ma vede, dottor Pavan, partiamo da questa parola. Cosa ha fatto lei, oppure i responsabili della struttura che io conosco, li saluto e li abbraccio tantissimo? Ha ascoltato. Sì. Ecco, siamo là. Se non c'è l'ascolto, non arrivi a fare i tortellini, non arrivi dalla signora, perché la prima cosa da fare è l'ascolto. O sbaglio, Cecconi? Certo, l'ascolto sempre, ma non solo l'ascolto, ma anche il parlare, l'esprimere, il manifestare. E l'ascolto è non giudizio, l'ascolto è non dare scorciatoie, non dire su forza ce la farai, su forza lo supererai, non piangere, non star male, si risolverà. L'ascolto è veramente mettersi ed accettare quello che la persona ti sta portando e che ha bisogno di condividere con te, senza alcun giudizio. Cecconi, però lei sta dicendo una cosa importante, ma questi giovani
Io sono stata invitata su 2 istituti scolastici a Treviso e ho sentito una ragazza che ha chiesto ai suoi docenti: ascoltateci. Lei capisce bene cosa vuol dire quando questa ragazza ha spiegato, perché ognuno di noi è una persona con i suoi problemi e con i propri obiettivi. Ascoltateci. Allora capisce bene che dopo 2 ore più, anzi 3 ore, dei soliti noti che parlano, questi grandi professoroni che sono arrivati e si sono forse dimenticati che forse dovevano parlare i ragazzi e i professori ascoltare per migliorare, capisce bene, e io l'ho applaudita e la dirigente mi ha anche guardato in maniera un po', perché ho applaudito la ragazza, ma era il minimo che potevo fare, anzi sono andata anche ad abbracciarla, perché siamo lontani anni luce da quello che dovrebbe essere l'ascolto, di quello che vorrebbero i ragazzi. Chissà quante cose potrebbero imparare anche certi professori e fare prevenzione e migliorare. Prego Cecconi, poi sentiamo Pavan. Certo, sono assolutamente d'accordo con lei. Io un mese fa sono stato a Bari con l'associazione di volontariato Antoponina Bella, che sono i genitori di una ragazza che si è tolta la vita a 14 anni. Loro intervengono settimanalmente nelle scuole e parlano di suicidio, parlano apertamente di suicidio nel modo giusto, il come famoso, e quello che fanno dopo aver illustrato e durante è dare la parola ai ragazzi, e quello che viene fuori è proprio la necessità di ascolto, viene fuori proprio un grido. E Antonella, la ragazza che purtroppo si è tolta la vita nel 2017, ha scritto: non siete soli, non siamo i soli. E questo qua è un messaggio importantissimo che ai ragazzi gli si lega, perché quando vivono una situazione di malessere e incominciano a parlare, incominciano a sentire che questo problema non è solo un loro problema, ma è un problema condiviso. E questo vale a tutti i livelli, per i ragazzi, vale anche per gli adulti che soffrono, come nel mio caso, una situazione di lutto, una situazione di solitudine. Quando si parla si riesce a trovare, ad aprire delle porte, a trovare delle soluzioni, a trovare delle vie d'uscite. Quando una persona riesce a parlare e ad esprimere il proprio malessere, incomincia a creare delle soluzioni che se no altrimenti non è in grado di vedere. Molto chiaro Cecconi, però io sono molto desolata, perché lo sanno cosa dovrebbero fare. Ieri ho avuto il presidente, il direttore del CEIS, lui porta progetti, ma se non si investe è inutile creare progetti che poi non vengono realizzati, anche perché fai del male a questo giovane che ha partecipato al progetto, che ha cercato di migliorare la qualità della vita. E allora questi sindaci ce la mettono tutta, ma mi risulta che siano quelli che hanno meno soldi di tutti, ed è l'unico punto di riferimento che ha il cittadino, perché crede, perché è vicino al territorio, perché lo ha eletto, lo può toccare, lo può incontrare. Dopodiché non vai più da nessuna parte, che le province non sappiamo neanche se ci sono o non ci sono e cosa fanno. Io vorrei anche capirlo, visto che sono anche dentro. La regione non ne parliamo, a livello nazionale non si capisce ancora dove vanno a parare, vedremo, perché sono appena stati eletti, qualcuno dice, però noi siamo nella confusione totale, questa è la realtà. Adesso ci manca solo che mettano le mani anche nelle televisioni e nell'editoria, capisce bene che poi la confusione sarà completamente in mano a queste persone, che ne creeranno sempre di più, perché è quello che dove vogliono parare. O sbaglio, direttore Pavan, come vede lei la situazione? Lei che sta cercando da anni da dire guardate che dovete investire perché stiamo invecchiando? Ma sì, ma non è solo l'invecchiamento, è proprio una trasversalità della nostra società, cioè diciamo così, se noi facciamo prevalere alcune cose rispetto ad altre da un punto di vista degli orientamenti, le conseguenze sono ovvie. Drammatiche, direi. Faccio un esempio: se noi riempiamo i centri delle città di bar, il risultato è un certo risultato, ed è, come dire, il centro è il commercio e il fatto che i bar possano vendere, spesso alcolici, d'accordo? E noi sappiamo che anche questo è un problema, eccetera, eccetera. Ma questo non vuol dire criminalizzare i bar, vuol dire fare un ragionamento di
come dire, di riflessione attorno a quale società noi vogliamo. Perché anche i bar, ad esempio, tanto per dirne una, stiamo facendo un lavoro per il Treviso, città amica delle persone con demenza, vorremmo dire ai signori baristi che devono saper distinguere gli anziani che ce la fanno da quelli che non ce la fanno, e potrebbero trovarsi di fronte a anziani con un principio di demenza che, ad esempio, una volta venivano derisi nell'ignoranza, e a quello che era l'ubriacone davano più da bere per ridere insieme tutti, ed era come dire, il massimo dell'ignoranza. Noi vorremmo fare in modo che tutti questi esercizi pubblici, ad esempio, costituissero di per sé come dire, una sorta di antenna sociale, di rete, no? Di solidarietà, dove stai attento e orienti. Ecco perché è importante sapere dove orientare le cassiere dei supermercati, i gestori dei bar, cioè persone che frequentano persone dei negozi, degli abbigliamenti, eccetera, e vedi una persona se è, non è, se questo, se l'altro, e devono trovare intanto sapere qualcosa di più. Ecco per cui non solo come cacciarti i fondi di magazzino da un punto di vista della strategia del marketing, ma anche che siamo persone tra persone, e di fronte a un problema che individuo, d'accordo, darti anche superare la mia come dire, barriera personale, e dire anche puoi rivolgerti a, vai a sentire a, eccetera, no? Allora è questa formazione. Guardarli, ascoltarli con altri occhi e altre orecchie. Ma se tu il marketing lo fai solo se al posto di bere uno spritz gliene fai 4 perché ti fai vedere bravo, d'accordo, è evidente che non andiamo nella direzione giusta. Ma non è un problema di criminalizzare o meno un'attività imprenditoriale, è un problema di collocare un'attività imprenditoriale in una società che vuole crescere. Allora io ringrazio tantissimo veramente il dottor Giorgio Pavan, direttore ISRA di Treviso, ringrazio anche Alessandro Cecconi, collegato con noi da Vicenza, educatore professionale, con questo lutto che non passerà mai, ma che lui sta cercando di combattere aiutando altre persone, mettendosi in gioco. Pensate quanto bravi sono questi genitori. Però io vorrei anche chiudere questa seconda parte per iniziare poi la terza con un video bellissimo che sono i balletti dell'ISRA. Andiamo a vedere e saluto i miei ospiti. Grazie. Grazie, arrivederci. Grazie, grazie. Buongiorno Maria, con gli occhi pieni di malinconia. Buongiorno Dio, lo sai che ci sono io. Lasciatemi cantare con la chitarra. Allora, mandibola in titanio e stampa 3D, così si tornerà a masticare, ed è un onore avere ospiti in presenza il dottor Luca Guarda Nardini, primario di chirurgia maxillofacciale a Canfoncello di Treviso. Veramente grazie dottor Nardini di essere qui con noi, ma saluto anche la dottoressa Camilla Anibaldi, psicologa e psicoterapeuta, collegata con noi da Roma. Buongiorno dottoressa, grazie anche a lei, perché adesso sentiremo, ecco, le due facce della medaglia, il bene e il male. Allora, questa mandibola, intanto ci spieghi, dottor Nardini, cosa è arrivato qui da noi, vicino a noi, che possiamo masticare anche bene. Allora, partiamo già con i bifosfonati. Ho lasciato delle slide. Prego, ecco, partiamo già con le slide, dice il dottor Nardini, così le spiega. Prego. Sull'addizione di bifosfonati. Questa è una metodica nuova che abbiamo utilizzato per trattare delle persone che sono affette da questa patologia che porta a una necrosi, a una usura dell'articolazione della mandibola. Una volta non si sostituiva niente, si faceva una resezione della mandibola, che appunto questa mandibola è resa necrotica da farmaci, che sono appunto questi bifosfonati, che vengono utilizzati soprattutto in pazienti che hanno grosso bisogno di calcio o pazienti che hanno metastasi alla colonna vertebrale per indurire le strutture ossee. E questi sono fantastici, questi farmaci, per curare appunto l'osteoporosi, questo minus osseo, però creano come effetto collaterale delle necrosi, cioè una usura
dei buchi, delle infezioni a livello della mandibola se non ben gestiti. In questi casi, nei casi estremi, bisogna reseccare la mandibola. Una volta si resecava la mandibola e basta, adesso si ricostruisce. Si può ricostruire fondamentalmente con due modalità, pigliando dei pezzi di perone microvascolarizzati e riposizionandoli, questo lo facciamo, però non tutti i pazienti sono in grado di sostenere questi grossi interventi. Allora facciamo, con una metodica particolare che adesso vi mostrerò, un TAC della mandibola. Su questa TAC costruiamo un pezzo fatto su misura in titanio e lo posizioniamo sul paziente. Se si può... Il problema è bisogna vedere quando ha mandato lei le slide, perché se lei le ha mandate su un orario che noi non eravamo qua e non l'orario che le avevamo detto, dottor Nardini, mi sa che devo invitarla un'altra volta. Adesso vediamo se lo trovano. Intanto salutiamo, eccole qua, eccole, bravissime. La nostra regia finalmente l'abbiamo trovata. Prego, dottor Nardini. Ecco qui, possiamo appunto andare avanti. Si vede questa signora che aveva questa importante lesione della mandibola, ma andiamo avanti pure. Si vede dall'attacco che c'è un buco, vedete in basso a destra c'è un buco sulla mandibola. Quel buco lì è un buco di infezione e tutto l'osso attorno è un osso infetto che è fonte di importantissimi dolori e infezioni. Andiamo avanti. Su questa TAC abbiamo costruito con una metodica che si chiama CAD-CAM, acquisiamo le immagini e con il computer creiamo, torniamo indietro per favore, creiamo questi modelli, vediamo in giallo, la mandibola questo è tutto fatto con l'ingegnere al computer. Si fanno delle rime di taglio, vedete le rime di taglio, quella lì grigia in basso, che serve a sapere esattamente dove andare a tagliare, perché è qualcosa fatto millimetricamente, per cui noi facciamo un taglio millimetrico e togliamo una porzione di mandibola. Quella porzione di mandibola poi viene sostituita esattamente con la stessa quantità di mandibola fatta in titanio e adesso vedremo. La prossima, ecco qui la mandibola fatta in titanio e questo tutto al computer e in laboratorio. Poi c'è il passaggio alla sala operatoria. Adesso le immagini più cruente logicamente le ho tolte per rispetto al noi non prendiamo mica paura, però le ho tolte perché e andiamo avanti. Vediamo qui i modelli come appaiono. Vedete, questa qui è dall'attacco si ricostruisce questo modello in resina tridimensionale, si effettua virtualmente l'intervento chirurgico e si posiziona sul modello virtuale la placca in titanio fatta su misura. Viene poi trasportata in sala operatoria, andiamo avanti. E questa ho saltato l'esame chirurgico, cioè la parte chirurgica perché era un po' cruenta, e qui vediamo l'attacco di controllo dell'ortopantomografia con la placca posizionata nella mandibola della paziente. Vedete in basso dove ci sono i tradenti residui e la placca posizionata esattamente a costruire esattamente quello che è stato rimosso. Ma ha visto, dottoressa, che meraviglia ci ha portato questa mattina il dottor Nardini con queste slide? E noi, come dicevo prima, forse un po' alla volta, grazie anche alle telecamere che sono entrate nelle sale operatorie, grazie a queste slide, a queste spiegazioni, abbiamo meno paura, siamo più coscienti e accettiamo queste immagini e ascoltiamo. Ecco, siamo un po' più evoluti, diciamo la verità, è vero, dottoressa, cosa dice? Salve, innanzitutto buongiorno e grazie per l'invito. Ho seguito, tutta la vostra trasmissione e veramente offrite tantissimi spunti interessanti. Assolutamente, conoscere a cosa andiamo magari incontro, conoscere che in medicina è possibile affrontare le proprie problematiche, essere informati, aumenta il nostro senso di empowerment, cioè ciò che noi possiamo fare, ciò che noi sentiamo essere in grado di fare, aumenta la nostra percezione di potere e quindi anche il nostro benessere. E sempre di più in medicina, in psicologia e in sociologia si propone un approccio biopsicosociale, vale a dire un approccio che tiene in considerazione tutti gli aspetti della persona. E quindi parlare di medicina e psicologia insieme è assolutamente utile per tutti. Però una cosa che veramente vogliamo anche capire questa mattina, abbiamo due professionisti, però due facce della medaglia. Operazioni importanti, operazioni dove tu ti metti in gioco
però che ti porteranno benessere, perché alla fine la parola magica è il benessere fisico, mentale della persona. Dopo un'operazione io so che sarà dura, ma avrò un benessere, è quello che interessa, non importa l'età. Quante volte sentiamo persone diversamente giovani, come li chiamo io, che veramente fanno delle operazioni incredibili, perché sperano di migliorare la qualità delle vite, e non è più l'età che preoccupa, è l'operazione in sé, ma io devo conoscere, devo capire. Quanto importante è conoscere, dottoressa, capire, essere consapevoli di quello che ti aspetta. E abbiamo questa opportunità, oppure siamo carenti perché si investe poco nel mettere a disposizione dei professionisti che ti fanno fare questo percorso? Perché dicevo prima il dottor Nardini, a me non me ne può fregare di meno di avere il letto d'oro, io voglio un bravo dottore che mi curi, che mi visiti, che se ne frega del letto d'oro, a me interessa quello. O sbaglio, dottoressa, cosa dice? Dice assolutamente bene, bisognerebbe investire molto più in prevenzione. La prevenzione è anche la corretta informazione, perché evidentemente se intervieni troppo tardi a livello medico sono sempre più alte le complicanze, sempre di più si fa ricorso a farmaci, e questo ha un grande impatto su tutti i costi del sistema sanitario nazionale. Investire in prevenzione e informazione, il paradosso è che alleggerisce anche la spesa in questo senso, e avere padronanza della propria salute è proprio il cardine della promozione del benessere e della salute, assolutamente corretto. Allora, dottor Nardini, invece lei come commenta? Ecco, l'importanza della tecnologia, ma poi c'è la figura umana dietro questi grandi strumenti che avete, siamo arrivati a livelli incredibili. Prego, dottor Nardini. Diciamo che il rapporto con il paziente, il rapporto umano con il paziente è fondamentale anche appunto per l'aspetto psicologico, perché molto spesso un paziente che ha una malattia è un paziente che si trova fondamentalmente a disagio, perché è una situazione non normale. Essere malati, ringraziando Dio, non è una situazione normale. Quindi è una persona che soffre. È importantissimo creare un'empatia con il paziente. E poi certamente non si può essere solamente empatici, ma bisogna anche saper lavorare. Le due cose vanno. Una cosa appunto, ormai è quasi 40 anni che mi sono laureato e che faccio chirurgo maxillofacciale, l'evoluzione che c'è stata grazie ai mezzi dei computer e la possibilità di analizzare i casi e programmarli. Direi che in linea di massima, grosso modo, i trattamenti erano validi anche 30-40 anni fa. Quello che è cambiato è, grazie ai computer, la possibilità di programmare in meglio e ottenere anche dal punto di vista estetico, che vuol dire anche psicologico, vuol dire anche sociale, vuol dire tutto per molti versi, una volta rimossa la malattia, la possibilità anche di un reinserimento migliore nel mondo lavorativo, nel mondo sociale e anche psicologico. Dottoressa Annibaldi, quello che mi preoccupa, io ho un banco solidale, oggi è aperto il banco solidale, dove mi arrivano tantissimi diversamente giovani, ma non solo, e tutti quanti con problemi di denti, ma soprattutto a livello psicologico sono molto depressi, sono abbattuti, non hanno la possibilità di neppure la dentiera, non vogliono neppure sentir più parlare, e non sono così diversamente giovani. Perché? Perché quello che dice lei è fondamentale, è mancato il supporto, l'accompagnamento. Io devo dare gli omogenizzati perché sennò non sarebbero in grado di mangiare. E qui sento che abbiamo questa mandibola in 3D per la masticazione, per stare meglio. Capisce che forse la tecnologia non è stata abbinata a un percorso anche educativo, perché forse non abbiamo avuto questi illuminati, diciamo così, perché sennò ogni volta poi mi dico Mirella, ecco, questi illuminati che hanno accompagnato queste persone in un percorso migliore, eppure le opportunità ce le avevamo, ma non lo conoscevano, oppure non avevano disponibilità. Ecco, cosa vuol dire secondo lei per una persona, e vi parlo di quarantenni, non è che vi parlo di ottantenni, perché poi vedo, come dice lei, che cambia anche l'aspetto fisico, si lasciano andare, non si curano più. Allora devo dare la lametta per la barba, gli dico guarda che la prossima volta ti devi fare la barba, devo dare il dopo barba, il profumo, cerco di sostenerli, perché questo deve fare un banco alimentare, non solo la borsa della spesa,
Ma perché è mancato questo supporto, dottoressa? Perché lei è psicologa, ma soprattutto psicoterapeuta, che è un'altra cosa, Prego, dottoressa. Perché appunto, come dicevo, non si investe sulla nostra salute fisica e mentale. E questo ora sempre di più si sta portando avanti la progettualità dello psicologo di base, ma lei si è riferita anche alle cure odontoiatriche. Ora, io sono nel Lazio, ma le cure odontoiatriche non sono totalmente gratuite nella nostra regione e quindi sempre di più, fin da bambini, non si accede alle cure odontoiatriche, per cui si pensa che una carie te la devi andare un po' a risolvere da solo pagando un professionista, ma è sempre più difficile pagare i professionisti. O i costi di psicoterapia, chi è che si può concedere 200 euro al mese per fare un percorso di psicoterapia? Sempre di più occorre investire nel prendersi cura di sé. Siamo una società che si prende, il paradosso è ci prendiamo molto cura magari dell'estetica, dei nostri canali social e magari perdiamo la cura di noi stessi a livello dei nostri bisogni primari. Appunto si riferiva a persone che smettono di mangiare, di curarsi, quello è un indice. Quando vengono meno la cura dei nostri bisogni primari, l'alimentazione, la sicurezza, l'igiene, è indice veramente di un profondo malessere. Allora, dottor Nardini, avrebbe mai immaginato in così poco tempo? Io ho avuto ospite il professor Gerosa, le spiegavo prima, con il cuore artificiale, ormai ci siamo. Sì. Ecco, questa tecnologia all'avanguardia. Avrebbe mai immaginato proprio che avessimo fatto così passi da giganti in pochissimo tempo, in pochissimi anni? Ecco, cosa vede? Lei che ha visto le due facce della medaglia e anche i costi soprattutto, lievitati alla grande. Sì. Lo dico io, dottor Nardini, non lo dice lei, ma sotto c'è anche grande speculazione, nessuno ne parla, eh? Prego, certo, dottor Nardini. Certo. Questo è verissimo. Dicevo prima, 30 anni fa trattavamo le grosse fratture facciali pigliandoci delle reti di titanio e modellandole su misura, tagliandole con un costo di 1. Adesso ogni pezzettino che mettiamo per ricostruire una frattura è numerato, tracciabile, con 10 forme differenti, bellissimo. La differenza è che costa 100 volte tanto e quindi non so cosa ci sia dietro. Senz'altro da parte mia c'è un profondo malessere, perché quando vedo che un paziente che tratto costa, che so, 1.000 euro e invece di costarne 100 o costa 10.000 invece di costarne mi pongo la domanda anche. Pongo la domanda cosa ci sia dietro, perché va bene, è un discorso costo-beneficio, va bene, sono più sicure, sono migliori, eccetera, eccetera, ma riesco a garantire a tutti comunque un buon servizio? Sì, allo stato attuale? Sì, per il momento ancora. Però si potrebbe risparmiare tantissimo, dico, considerando, non dico tornando, considerando delle metodiche che si usavano anche in passato, che per certi versi non sono perfette al 100% come queste, ma comunque, diciamo, sono comunque valide al 90% e costano molto, molto, molto meno. Dottor Nardini, parliamo anche di questa figura femminile all'interno delle sale operatorie. Una volta si vedeva quasi zero, adesso invece noi vediamo, io ho eccellenze che dicono la mia squadra è fatta quasi esclusivamente di donne. Ecco, qui abbiamo anche una donna che parla di questo. Cosa vuole dire? Come siamo? Come sono le donne in sala operatoria? Ecco, anche su questi importanti interventi chirurgici e anche estetici poi. Io direi che le donne sono come gli uomini, né meglio né peggio, sono leggermente differenti nel bene e nel male. Non so se può essere una risposta. Certo che è una risposta, infatti parliamo di persone, perché qua si continua a dividere, dottoressa, uomini, donne, invece di parlare di persone facciamo ancora fatica a usare questa parola. Io l'ho messa apposta questa domanda per capire se è ora di parlare di persone, non maschile e femminile. Sì, cosa dice dottoressa Anibaldi? Tocca un tema a me caro, perché la mia specificità è la violenza di genere. Io sono responsabile di centri antiviolenza, quindi innanzitutto porto avanti assolutamente come professionista il corretto utilizzo della parola persona, ancor più di paziente, la persona in tutti gli aspetti. Però devo anche dire che personalmente sento la necessità
ancora di valorizzare appunto quelle professioni tipicamente maschili che negli ultimi anni sono state aperte anche alle donne, perché alcune professioni non molti decenni fa erano impediti alle donne. Pensiamo negli anni 60 le donne hanno potuto accedere alla magistratura, per esempio. Quindi da un lato sì, meglio parlare di persone, ma anche educarci a vedere anche donne in ruoli tipicamente maschili ci può far bene sicuramente sotto il profilo culturale. Senta, dottoressa Annibaldi, io prima parlavo anche con l'avvocato Danilo Riponti che ho avuto ospite, che era docente di criminologia, che non riesco più a capire se forse anche noi abbiamo sbagliato in qualcosa, e le dico perché. Allora, noi ci siamo messi in gioco, abbiamo creato associazioni, ci siamo rimboccate le maniche e siamo diventate molto visibili. Però se i numeri che abbiamo di femminicidi sono questi, c'è qualcosa che non mi torna. Possiamo anche aver sbagliato, dobbiamo ammetterlo. Dove abbiamo sbagliato? Continuiamo a mettere la polvere sotto il tappeto perché non vogliamo ammettere che il compagno o il marito è violento, perché culturalmente non siamo ancora supportati. Chi se ne frega della panchina se dopo non ho il dopo panchina che mi supporta. Ecco, anche se io dico, dottoressa mi scusi, che ormai ci sono tante panchine di tanti colori che faccio una confusione, non riesco più a capire qual è la mia panchina. Ma detto questo, ma perché non c'è il supporto? Ma perché ancora questa donna deve lasciare la casa al marito, al compagno violento, andare via con i ragazzi, con i bambini, perciò trauma su trauma? Lo dico perché ho provato sulla mia pelle, ho accompagnato una famiglia e questo ragazzino scappava dalle comunità per 3 volte, lo trovavano sui gradini della sua casa e lui diceva: io voglio stare qua, io mi arrangio da solo, non portatemi in comunità, per quanto belle, per quanto... Ma vogliamo capire che forse dobbiamo cambiare il sistema? Questa donna che dopo si deve rivolgere a questi chirurghi, e per fortuna ci sono questi chirurghi facciali meravigliosi, maxillofacciali, che ricostruiscono. Abbiamo sentito, quante volte abbiamo sentito la mandibola distrutta da pugni, da calci. Capisce che ci sono due, che faccio fatica, dico ma allora vogliamo metterci in gioco ancora e capire dove sbagliamo, perché continuiamo a sbagliare, continuiamo a nascondere, non è vero proprio che abbiamo il coraggio di fare, ma perché anche non siamo supportate? La giustizia non è giustizia, 8 denunce, massacrata di botte o addirittura morta. Posso Dottore, dire una cosa, è una cosa incredibile è come spesso la donna tenda a proteggere il marito o il compagno. Parlo di casi recenti, paziente ricoverata con un grosso ematoma orbitario, frattura di zigomo, caduta accidentale, dichiara. E invece poi parlando con il medico di reparto, con tranquillità, eccetera, eccetera, no, guarda, è stato il mio compagno, per favore aiutatemi, un po' di paura a tornare a casa, però c'è ancora questa tendenza da parte, anche perché se dopo perde il compagno, perde il supporto economico, rischia di perdere la casa, e quindi c'è ancora culturalmente questa tendenza a proteggere l'aggressore. Ma lei come uomo, dottor Nardini, lasciamo parlare questo grande medico, questo primario che è lei, come uomo, se dovesse parlare agli uomini, a questi uomini violenti, a questi uomini che non sono veramente delle persone disagiate, perché veramente non è così. Ecco, cosa vorrebbe dire da uomo a uomo, dottor Nardini? Intanto io non differenzio la donna dall'uomo, perché secondo me sono tutti validi. Anche il discorso delle quote rosa mi fa sorridere, perché se ci sono 100 donne in gamba, mettiamo 100 donne a governarci. Se ci sono 100 uomini in gamba, mettiamo 100 uomini. Cioè, è una cosa risibile questa qui delle quote rosa, a mio modo di vedere, perché se uno è in gamba a prescindere. E direi, cosa dire, sono dei disgraziati, non posso dire altro, è un fatto culturale. Però purtroppo questo devo dire, la maggior parte delle volte sono persone di culture differenti dalla nostra, e questo è terribile. Direi che la maggior parte dei traumi che noi vediamo per violenza, non dico che siano una maggior parte, sono di persone che hanno culture differenti dalla nostra, anche la nostra, ma la maggior parte direi no. Dottoressa, come commenta le parole del dottor Nardini? Avete toccato tanti temi, su alcuni sono più in accordo, su altri in disaccordo. Mi viene in mente appunto le panchine. Poi una donna in fuga dalla violenza va a vivere su una panchina?
Quindi bisognerebbe veramente creare più misure per rendere sicure le donne che lasciano comunque una casa. Tra l'altro, una piccola parentesi, noi abbiamo un sistema giuridico che sulla carta è tra i migliori, cioè c'è scritto legalmente che è l'uomo che deve essere allontanato. La maggioranza dei casi non è così, e anche questo è un costo per lo Stato, perché una donna in una struttura ha un costo superiore per lo Stato. Allontaniamo un uomo che si prende in affitto una casa. Parlando poi, io sono esperta delle statistiche del Lazio, in realtà sono più italiani e vedendo anche la cronaca, molti femminicidi anche in Veneto sono stati ad opera di uomini italiani. Quindi le statistiche dicono che comunque c'è un alto tasso di italiani che sono maltrattanti. E i casi che vanno alla cronaca sono i casi di femminicidio. Io dico anche una cosa che fa abbastanza scalpore: 100-120 donne uccise l'anno, in realtà non sono tantissime. Cosa rappresentano però? Se 120 vengono uccise, quanti sono alti i numeri di donne che non vengono uccise ma vivono costantemente la violenza in casa? Quelli sono i veri numeri che devono preoccuparci, con tutto il rispetto per le vittime. Le devo avere questo rispetto, ma quel numero non ci deve spaventare, quel 100-120, ma dovremmo chiedere ai centri antiviolenza quante donne accolgono l'anno, e sono migliaia. Voi nel vostro territorio, ho studiato, avete 26 centri antiviolenza, siete una regione che offre tanti servizi alle donne. Se servono 26 centri antiviolenza nel Veneto, vuol dire che ci sono tantissimi casi di donne vittime di violenza anche non letale, e tanti bambini che assistono alla violenza. Brava dottoressa, ecco, volevo arrivare anche a questo, però vede dottoressa, lei è profondo sud, io vivo il profondo nord, ma proprio profondo nord. Profondo sud, ma proprio profondo, no, è così dottoressa, guardi, da là non si scappa. Allora, noi, lo dico sempre, sa, tutte le mattine, perché io ci vivo su questo nord e lo vedo. Ed è così, noi siamo molto chiusi, voi siete molto più aperti con certe manifestazioni anche di accoglienza, perché diciamo così, noi se suona il campanello a mezzogiorno, dottoressa, guardi, no, sprandiamo la porta di più, voi invece l'aprite e fate entrare, questo è quello che è e bisogna dirlo. Ma quello che mi preoccupa è che questa cultura, anche prima l'avvocato Riponti diceva, io non parlerei di patriarcato, ma parlerei di maschilismo, e io lo trovo correttissimo. Io vivo in un territorio molto maschile, tantissimo, specialmente se vado nel profondo nord, dove non viene accettato il diverso, specialmente dal diversamente giovane, dove questa persona viene vista per il colore della pelle. Abbiamo visto cosa è successo a Udine, ecco, in una partita di calcio, che finalmente questo uomo ha detto: mi hanno offeso non per la pelle ma come uomo, perché ho famiglia. Soprattutto non riesco a capire perché non si interviene a far capire a questa donna, come dice lei, che non deve ascoltare la famiglia, i genitori, i suoceri che gli dicono porta pazienza, perché il vicino di casa dopo cosa dice, perché questa è la verità, bisogna dirla, porta pazienza perché i tuoi figli quando vanno a scuola cosa diranno gli altri, sempre come andassimo da mangiare dal vicino, facessimo tutto con i vicini e con gli altri. Allora lei capisce, se noi culturalmente non iniziamo a punire severamente quello che commette degli atti incivili e iniziare fin dall'asilo a rispetto della persona, anche con lo sport, perché lo sport è regole, è rispetto della persona. Finché non faremo questo e continuiamo a investire su cose che non interessano a nessuno, invece di aiutare anche il dottor Nardini magari ad avere più personale, a essere più presente e tutto quanto quello che può aiutare, non andiamo da nessuna parte, perché i consultori femminili sono stati eliminati, sono pochissimi, ed era un punto di riferimento per una donna. È questo quello che non riesco a capire, dove vogliono parare con l'intelligenza artificiale, con la mandibola 3D, se poi non c'è un livello psicologico. Sì, la grande operazione, ma quando torno a casa, dottor Nardini, chi mi assiste, chi mi aiuta in questo percorso di rieducativo?
Dottoressa? Occorre un welfare centrato sulle persone, perché appunto possiamo avere l'intelligenza artificiale, possiamo avere le leggi, ma se questa realtà non incontra i bisogni reali delle persone non andiamo da nessuna parte. Assolutamente, bisogna dare non solo pene agli uomini maltrattanti e comunque i rei in generale, ma occorre dare delle opportunità alle donne che escono dalla violenza. Non è possibile che solo una donna istruita, con uno stipendio, con una rete sociale possa andare via dalla violenza. Se non è questo, vabbè, adattati e resisti. Vanno create delle alternative. Poi mi ha colpito molto quello che lei ha detto rispetto allo sport, perché insomma i fatti di cronaca e l'omicidio Cecchettin mi ha molto colpito l'allenatore di pallavolo che quasi si faceva una colpa del dire quando appunto l'omicida si è allontanato dallo sport avrei dovuto richiamarlo, perché quello è un indice di qualcosa che non va quando i ragazzi abbandonano lo sport. E lo sport è centrale per insegnare il rispetto dell'altra persona, perché se rispetto l'altra persona posso anche rispettare la mia compagna, il diverso, lo straniero, tutto ciò che appunto è fuori da me. Dobbiamo investire sul rispetto delle persone. Allora, dottor Nardini, bella questa frase della dottoressa Annibaldi. Ecco, questa persona che si avvicina a questa sala operatoria, che vi guarda e dice: guarda come sono ridotta, tu riuscirai a farmi masticare bene, a ridare la gioia di guardarmi allo specchio, perché anche questo è importante, riuscire a guardarsi allo specchio e non vedersi più brutti, perché questo ti esclude anche dalla società, ti vergogni. Ecco, facevamo fatica addirittura a mettere la mascherina noi, perché non eravamo abituati, ci sembrava di mettere chissà cosa, ma come una maschera che ci copriva, poi un po' alla volta ma facevamo fatica. Ecco, questo anche crescere un po' a livello anche culturale, anche nell'affidarsi anche a delle persone preziose come siete voi, per ridare fiducia alla persona, perché questo è importante, perché voi date fiducia alla persona, la fate in qualche modo rinascere. Pensate a mangiare bene, cosa vuol dire masticare bene per una persona? Vuol dire stare bene con se stessi a livello anche psicologico. Prego, dottor Nardini. Sì, non so se vogliamo vedere ad esempio delle sostituzioni di, se possiamo mettere ad esempio protesi, articolazione temporomandibolare, protesi TM, ragazzi, avete ascoltato? Prego, dalla regia. Che vediamo ad esempio una ragazzina, fra l'altro di colore, che non poteva più masticare, non poteva più aprire la bocca, e con questi sistemi di... Ecco qua, dottore. Ecco, vediamo cos'è la protesi di articolazione temporomandibolare. In pratica si sostituisce tutta l'articolazione temporomandibolare, che è quella che ci permette di mangiare. Avanti pure, avanti, avanti. Vediamo questa, si vede, questa qui è un caso di una persona che aveva il condilo mandibolare, che è la parte alta della mandibola, quella che ci permette di muovere la bocca e di articolare, che era per un problema di artrite reumatoide, si è totalmente consumato perché toccava solamente i denti posteriori. Avanti, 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 andiamo avanti. E quindi abbiamo deciso con questa metodica, avanti, di sostituire tutta l'articolazione e rifarla nuova. Avanti, avanti. Vedete? Toccava solamente gli ultimi 2 molari posteriormente, non riusciva a masticare, non riusciva faceva fatica di cultivare il cibo perché dovevo mandarlo giù quasi intero. Avanti. Vedete? C'è un completo riassorbimento dell'articolazione. Avanti. Qui come si presenta, con la ricostruzione tridimensionale, abbiamo deciso di fare, appunto, di ricostruire mediante la programmazione al computer. Abbiamo al computer spostato la mandibola, messa in occlusione in maniera tale che i denti contattassero correttamente, quindi ci fosse l'occlusione, e su questa abbiamo costruito la protesi in titanio, in polietilene nella parte della fossa glenoidea, e poi avanti. Adesso tutte le fasi chirurgiche le saltiamo perché sono un po' cruente. L'esito è questo. Guardate. Avanti, avanti, vedete tutta. E questa è la ragazza dopo il trattamento che apre correttamente la bocca. Avanti, avanti. E quindi, vedete, in pratica abbiamo ridato la possibilità di masticare correttamente. Dottoressa Annibaldi, cosa dice vedendo queste immagini straordinarie? Guardate cosa riescono a fare, cosa riesce a fare il dottor Nardini, ma veramente è una meraviglia questa mattina, anche perché tocchiamo con mano e con gli occhi quello che avverrà se qualcuno ha dei problemi, sa
cosa succederà dietro quella porta che una volta toccavamo ferro quando la vedevamo, invece adesso entriamo perché sappiamo e abbiamo visto. Prego dottoressa, ecco, a livello anche psicologico, quanto importante è vedere queste immagini con queste spiegazioni dagli addetti ai lavori? Prego. Guardi, io mi sono quasi commossa nel vedere e immaginare la storia di questa bambina che poteva avere un destino molto complicato, non poter masticare, avere una determinata estetica. Immagino magari le prese in giro a scuola, immagino il suo livello d'autostima in futuro. Veramente, dite bene, questo intervento le ha potenzialmente cambiato la vita. Fare comunicazione che tutto questo è possibile aumenta la speranza dei cittadini e delle cittadine che veramente si può cambiare la vita, e anche, devo dirlo, aumentare la gratitudine verso il personale ospedaliero. Sempre di più il personale ospedaliero viene aggredito quando non ci rendiamo conto di tutto quello che fanno, che hanno fatto e che faranno. Dobbiamo aumentare anche il senso di rispetto al personale sanitario che veramente cambia la vita delle persone. Grazie di averlo detto, dottoressa Annibaldi, perché è molto importante. C'è qualcos'altro che dobbiamo vedere, visto che il tempo corre? Proprio dal punto di vista psicologico, metterei chirurgia ortognatica. Andiamo a vedere. Alcune immagini molto significative per come può cambiare veramente... No, ortognatica, non trauma. Chirurgia ortognatica. Eccola qui. Molto spesso c'è una discrepanza, vediamo questa ragazza qui, guardatela bene, c'è un mento molto grande, un terzo medio della faccia molto poco sviluppato, e io direi che non è una ragazza particolarmente attrattiva, nel senso che ci sono delle discrepanze ossee fra il mascellare superiore e la mandibola che inficiano un po' la sua bella presenza. Andiamo avanti. Ci sono degli interventi che permettono di correggere e una volta venivano programmati, diciamo, a spanne, adesso vengono programmate al computer, per cui si può simulare quello che sarà il risultato finale, per cui si taglia il mascellare superiore, si taglia la mandibola, si spostano avanti e indietro a seconda delle esigenze, è tutto programmato esattamente, millimetricamente, prima di entrare in sala operatoria. Per cui io mi sono studiato il caso, l'ho analizzato, ho fatto fare una acquisizione TAC, la TAC l'ho modificata con determinati programmi specifici e ho fatto l'intervento al computer. Io al computer ho già fatto l'intervento. Vado in sala operatoria, però la paziente è sempre così, devo portare in sala operatoria. Eccola qui. Fatto bene a spiegare. Eccola qui, guardate. Prima e dopo. Cosa dice dottoressa Annibaldi? Veramente? Ma vediamo anche cosa dobbiamo vedere, perché il tempo corre, dottore. Ma direi che ci fermiamo qui. È l'ultima diapositiva, questa, ce n'è un'altra? Ce n'è un'altra? No, basta. No, eccola qua. Questi sono altri casi di altri pazienti, comunque prima e dopo, ma va bene così. Cioè il prima è brutto, il dopo è stupendo. Sì, ma è stupendo, stupendo non, a livello può psicologico, essere, dottore. Sia a livello psicologico, ma anche a livello funzionale, nel senso che mia. prima non riusciva a masticare, adesso mastica in maniera corretta. Allora, dottoressa Annibaldi, cosa vuole aggiungere? Poi la salutiamo, prego. Guardi, mostrando le foto dell'ultimo paziente mi ha quasi tolto le parole di bocca, perché io guardo sempre l'ottica di genere, vedevo tanti esempi di pazienti donne e secondo me però bisogna investire sugli uomini che non si rendono molto cura della loro salute. Le donne sono un po' più sensibili, gli uomini vanno un po' costretti alla prevenzione sanitaria, insomma, molto lavoro va fatto anche per insegnare agli uomini a tutelarsi, insomma, in questo senso. Mi ha colpito questo, insomma. Come ci saluta dottoressa Annibaldi? Casomai lei, se mi permette, le lascio il numero, la mail del dottor Nardini. No, perché veramente abbiamo visto delle cose fantastiche, veramente chissà a casa quanta veramente gioia, ma quanta soprattutto speranza. Ecco, io punto molto sulla speranza del miglioramento della persona. Prego, dottoressa Annibaldi. Guardi, io chiuderei come dice lei, appunto una cura, una centratura, un interesse sulla persona, promuovere salute con le persone, non sulle, con le. E questo è un po' quello che io mi auspico per il futuro, è avere al centro la persona e l'essere umano. Grazie veramente alla dottoressa
Camilla Annibaldi, psicologa e psicoterapeuta, collegata con noi da Roma. Veramente grazie e buona giornata. Quando vuole venirci a trovare, andiamo a trovare il dottor Nardini, perché veramente abbiamo visto una cosa. Io lo frequento il Veneto, sono stata a Bassano del Grappa da poco, ecco, allora l'aspettiamo. Vi frequento. Dottor Nardini, come ci saluta? Cosa vuole una dire? buona grappa. Ecco, una buona grappa. Visto che è un prodotto di famiglia. Nardini, dottore, Nardini o visto che è un Poli, dobbiamo prodotto di famiglia, non a caso. È famiglia, allora. Nardini, allora. Allora, dottor Nardini, come ci saluta e cosa vuole dire? Io intanto la ringrazio. E poi voglio dire che questi programmi sono molto importanti, perché molto spesso noi si fa delle attività anche abbastanza sofisticata, direi anche a livello internazionale come qualità, che non è conosciuta. E il ruolo che avete voi con queste trasmissioni, secondo me, è importante per informare anche la popolazione dell'opportunità che ha a disposizione. E le persone a casa che l'ascoltano, che speranza vuole dare? Qual è l'obiettivo del dottor Nardini? Ecco, perché veramente noi dobbiamo anche capire e soprattutto dare speranza. Prego, dottor Nardini. Guardi, fondamentalmente la speranza è che intanto c'è un reparto a Cafoncello che funziona molto bene, non solo per merito mio, ma per merito anche di tutti i miei collaboratori, degli infermieri, e questa è una cosa importante. Dopo, del direttore generale anche, lo diciamo, che salutiamo, il dottor Benazzi, lo salutiamo. Perché c'è sempre vicino, perché è un attimo, nel momento in cui non abbiamo più risorse siamo fermi, per cui ci dobbiamo essere gestiti. Per cui per quel che riguarda la faccia, per quel che riguarda la capacità masticatoria, per quel che riguarda anche l'aspetto estetico, diciamo, noi ci diamo da fare per essere sempre aggiornati e essere avanti, e quindi siamo a disposizione di chi vuole venire. Grazie veramente, saluto anche il dottor Luca Guarda Nardini, primario di chirurgia maxillofacciale a Cafoncello di Treviso. Ringrazio anche voi, tante telefonate anche questa mattina, ma soprattutto io dico sempre che ogni mattina andiamo a scuola, impariamo sempre qualcosa di nuovo, di positivo, e questo mi apre la mente e il cuore. Grazie ancora per quello che fa, dottor Nardini. Grazie, grazie, la posta di Mirella. Si tus negros ojos lloraron por mí, hablará
sabes qué cosas que tiene la vida, qué cosas de quererte llorar, qué cosas que tiene el destino serán mi camino, sufrir y penar, pero dejar que bese tus labios un solo momento.